Famiglia Bror Fratello Bror Fratello Bror Fratello Bror Fratello Mur Madre Mur Madre Mur Madre Mur Madre Tacca Cappotto Tacca Cappotto Tacca Cappotto Tacca Cappotto Hat Cappello Hat Cappello Hat Cappello Hat Cappello Mormor Mormor Nonna Mormor Nonna Mormor Mormor Nonna Farfar Nonna Farfar Nonna Farfar Nonna Farfar Nonna Blood Blu Blood Sangue Blood Sangue Blood Sangue Sangue HUS KASA HUS KASA HUS KASA HUS KASA BEGAN OSSO BEGAN OSSO BEGAN OSSO BEGAN OSSO FAMIL FAMILIA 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 BRUR FRATELLO BRUR FRATELLO MUR MADRE MUR MADRE TACCA CAPPOTTO TACCA CAPPOTTO HAT CAPPELLO HAT CAPPELLO MORMOR NONNA MORMOR NONNA FARFAR NONNO FARFAR NONNO BLOOD BLOOD SANGUE BLOOD SANGUE HUS KASA KASA BEGAN BEGAN OSSO BEGAN OSSO BEGAN ORECHA ORECCHIO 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 ÖGA OCCIO ÖGA OCCIO ÖGA OCCIO ANSIKTE VISO ANSIKTE VISO ANSIKTE VISO ANSIKTE VISO FOTAVTRYCK ORMA HERE capilli capilli huvud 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 huol taco huol taco huvud taco huvud taco knia ginocchio knia ginocchio knia ginocchio knia ginocchio llana cervello llana cervello ora orecchio ora orecchio armboghe gomito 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 öga occhio öga occhio ansikte ansikte viso ansikte viso fotavtryck orma fotavtryck orma anie orec orec om orec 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 Tacco. Cnea. Ginocchio. Cnea. Ginocchio. Lep. Labro. Lep. Labro. Lep. Labro. Lep. Labro. Muschel. Muscolo. Muschel. Muscolo. Muschel. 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 Muschelo. Spica. Ciodo. Spica. Ciodo. Spica. Ciodo. Ciodo. Nacke. Collo. Nacke. Collo. Nacke. Collo. Nacke. Collo. Nasa. Naso. Nasa. Naso. Nasa. Naso. Nasa. Naso. Rebem Costola Axel Spalla Axel Spalla Axel Spalla Axel spalla, scheletto, scheletro, scheletto, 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 scheletro, scalle, Cranio Scalle Cranio Scalle Cranio Scalle Cranio Tomma Pollice Tomma Pollice Tomma Pollice Tomma Pollice Lep Labbro Lep Labbro Muskel Muscolo Muskel Muscolo Spica Chiodo Spica Chiodo Nacche Kollo Nacke Kollo Näsa Naso Näsa Naso Reben Costola Reben Costola Axel Spalla Axel Spalla Schelet Scheletro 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 Cranio Scala Cranio Tomma Pollice Tomma Pollice Tò Dito del piede Tò Dito del piede Tò Dito del piede Tò Dito del piede Tò LINGUA Tunga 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 sorella sister sorella sister sorella sister sorella clader capi di abbigliamento clader capi di abbigliamento clader capi di abbigliamento clader capi di abbigliamento stavlar stivali stavlar stivali stavlar stivali caps berretto caps berretto caps berretto claning vestito claning vestito claning vestito claning vestito glasögon bicchiere glasögon bicchiere glasögon bicchiere glasögon bicchiere handvesca borsitta handvesca borsitta handvesca borsitta tò dito del piede tò dito del piede tunga lingua tunga lingua tant dente tante dente syster sorella sister sorella cläder capi di abbigliamento cläder capi di abbigliamento stovelar stivali Stövlar Stivali Caps Berretto Caps Berretto Clänning Vestito Clänning Vestito Glasögon Bicchieri Glasögon Bicchieri Handväska Borsitta Handväska Borsitta Halsband Collana Halsband Collana Halsband Collana Halsband Collana Ringa Squillare Ringa Squillare Regna Squillare Regna Squillare Fotta Camicia Fotta Camicia Fotta Camicia Fotta Camicia Shouli Shouli Gonna Shouli Gonna Shouli Gonna Shouli Gonna Strumpor Calzini Strumpor Calzini Strumpor Calzini Strumpor Calzini Tröja Maglione Maglione Tröja Maglione Tröja Maglione Tröja Maglione Enhetlig Uniforme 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 Enhetlig Uniforme Enhetlig Uniforme Plånbok Portafoglio Plånbok Portafoglio Plånbok Portafoglio Plånbok Portafoglio Mozzol Sala da pranzo Mozzol Sala da pranzo Mozzol Sala da pranzo Mozzol Sala da pranzo. Natline. Camice da notte. Natline. Camice da notte. Natline. Camice da notte. Natline. Camice da notte. Halsband. Collana. Halsband. Collana. Ringa. Squillare. Ringa. Squillare. Fotta. Camicia. Fotta. Camicia. Scioli. Gonna. Scioli. Gonna. Strompor. Calzini. Strompor. Calzini. Tröja. Tröja. Maglione. Tröja. Maglione. Enhetlig. Uniforme. Enhetlig. Uniforme. Plonboc. Portafoglio. Plonboc. Portafoglio. Portafoglio. Mozzol. Sala da pranzo. Mozzol. Sala da pranzo. Natline. Camice da notte. Natline. Camice da notte. Stacchett. Recinto. Stacchett. Stacchett. Recinto. Stacchett. Recinto. Vadasrom. Soggiorno. Vadasrom. Soggiorno. Vadasrom. Soggiorno. Guarda su Rom. Soggiorno. Né stuc. Fazzoletto. Né stuc. Fazzoletto. Né stuc. Fazzoletto. Trottoir. Marciapiede. Trottoir. Marciapiede. Trottoir. Marciapiede. Trottoir. Marciapiede. Finestra. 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 Gord. Cortile. Gord. Cortile. Gord. Cortile. Gord. Cortile. F&S Pace. Camino. F&S Pace. Camino. F&S Pace. Camino. stad cittadina stad cittadina stad cittadina stad cittadina lägenhet appartamento lägenhet appartamento lägenhet appartamento Lägenhet Appartamento Parkera Parco Parkera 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 Parko Stacchiet Recinto Stacchiet Recinto Vardagsrum Soggiorno Vardagsrum Soggiorno Nästuk Fazzoletto Nästuk Fazzoletto Trottoir Marciapiede Trottoir Marciapiede Fönster Finestra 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 Gård Cortile Gård Cortile Öppenspis Camino Öppenspis Camino Stad Cittad Cittadina Stad Cittadina Lägenhet Appartamento Lägenhet Appartamento Parkera Parko Parkera Parko Fyrkant Piazza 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 Fyrkant Piazza Fyrkant Piazza Bookhandel Libreria Bookhandel Libreria Bookhandel Libreria Bookhandel Supermercato Costruzione Forno Forno Vrist Caviglia Vrist Caviglia Vrist Caviglia Pysiga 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 Foot Piede Foot Piede Foot Piede Pysiga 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 Pysigo Pysia Pysiger Pysbig Pysiga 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 Vrist Caviglia Vrist Caviglia Pyshiga Pesca Pyshiga Pesca Fot Piede Fot Piede Sjorsbar Ciliegia Sjorsbar Ciliegia Toalettpapper Carta igienica Toalettpapper Carta igienica Scop Credenza Scop Credenza Scop Credenza Scop Credenza Dusch Doccia Dosch Doccia Dosch Doccia Dosch Doccia Media Vita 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 Media Vita Vita Vemtar Guanti Vemtar Guanti Vemtar Guanti Vemtar Guanti Boat Cor Vasche Vasche da bagno Boat Cor Vasche da bagno Boat Cor Vasche da bagno Boat Cor Tenda Tenda Boat Rom Bagno Boat Rom Bagno Boat Rom Boat Cor forchetta sovrum camera da letto sovrum camera da letto sovrum camera da letto sovrum camera da letto scoštem camino scoštem camino scoštem camino scoštem camino scop credenza scop credenza dus doccia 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 media vita media vita ventar guanti ventar guanti bad vasca vasca da bagno bad vasca da bagno gardin tenda gardin tenda bad bad bagno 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 gaffel forchetta gaffel forchetta sovrum camera da letto sovrum camera da letto scoštem camino scoštem camino door porta door porta door porta porta sio farbrul sio farbrul sio farbrul sio scoš 乾rite ля cucina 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 breve loda cassette postale cassetta postale guancia scind guancia scind guancia clocka orologio clocka orologio clocka orologio build immagine build immagine immagine matta tappeto matta tappeto matta tappeto matta soffa divano soffa divano soffa divano soffa divano tabel tavolo tabel tavolo tabel tavolo tabel tavolo door porta door porta falbrul zio falbrul zio choc cucina choc cucina brevloda cassetta postale brevloda cassetta postale scind guancia scind guancia clocka orologio clocka orologio orologio build immagine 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 matta tappeto matta tappeto soffa divano soffa divano tabel tavolo tabel tavolo muster sia muster sia muster sia muster sia egon brin sopracciglio egon brin sopracciglio egon brin sopracciglio egon brin sopracciglio pyomas pyjama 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 telefono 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 cusin cugino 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 tv televisione tv tv televisione tv televisione tv tv televisione vaso vègg Parite vèg Parite Vèg Parite Vèg Parite Giuse Candela Giuse Candela Giuse Candela Giuse candela, stul, sedia, muster, zia, muster, zia, ögonbrin, sopracciglio, pyjamas, pyjamas, pyjama, telefon, telefono, telefon, telefono, cusin, cugino, cusin, cugino, tv, televisione, tv, televisione, vas, vaso, vas, vaso, veg, parete, veg, parete, use, candela, use, candela, stul, sedia, stul, sedia, pot, pentola, pot, pentola, pot, pentola, pot, pentola, tv, bocca, indietro, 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 tv, bocca, indiet mon mucca mon mucca mon mucca mon mucca jetta cuore jetta cuore jetta cuore jetta cuore pennar bastoncini pennar bastoncini pennar bastoncini pennar bastoncini cop tazza cop tazza cop tazza cop tazza filth coperta filth coperta filth coperta filth coperta bixor pantaloni bixor pantaloni bixor pantaloni bixor pantaloni gloss bicchiere gloss bicchiere gloss bicchiere gloss bicchiere Knil. Coltello. Pot. Pentola. Pot. Pentola. Tibocca. Indietro. Tibocca. Indietro. Mon. Bocca. Jetta. Cuore. Jetta. Cuore. Pinnar. Bastancini. Pinnar. Bastancini. Cop. Tazza. Cop. Tazza. Filt. Coperta. Filt. Coperta. Byxor. Pantaloni. Byxor. Pantaloni. Glass. Bicchiere. Glass. Bicchiere. Knil. Coltello. Knil. Coltello. Servette. Tovagliolo. Servette. Tovagliolo. Servette. Tovagliolo. Servette. Piatto. Taldrico. Piatto. Piatto. Talric Piatto Piatto Sced Cucchiaio Sced Cucchiaio Sced Cucchiaio Sced Cucchiaio Port Cancello Port Cancello Port Cancello Port Cancello Belt Cintura Belt Cintura Belt Cintura Scol Ciotola Scol Ciotola Scol Ciotola Scol Ciotola Botton Botton Cucol Bollitore Botton Cucol Bollitore Botton Cucol Bollitore Forno Sielscop Frigorifero Sielscop Frigorifero Sielscop Frigorifero Sielscop Frigorifero Servett Tovagliolo Servett Tovagliolo Band Nastro Band Nastro Tallrick Piatto Tallrick Piatto Sked Cucchiaio Sced Cucchiaio Port Cancello Port Cancello Belte Cintura Belte Cintura Scol Ciotola Scol Ciotola Baten Vatten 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 Bollitore Vatten funca lavello funca lavello funca lavello funca lavello parapli ombrello parapli ombrello parapli ombrello parapli ombrello Parapli Ombrello Seng Letto Seng Letto Seng Letto Seng Letto Talk Soffitto Talk Soffitto Talk Soffitto Talk Soffitto Whorecam Pettine Whorecam Pettine Whorecam Pettine Whorecam Pettine Slips Cravatta Slips Kravatta Slips Kravatta Slips Kravatta Får Padre Får Padre Padre Får Padre Får Padre Handuk Asciug Asciugamano Handuk Asciugamano Handuk Asciugamano Handuk Asciugamano Flux Lampus Lampo Lampo Lampada Lampo Lampada Lampo paraply ombrello seng letto seng letto talk soffitto talk soffitto hårkan pettine slips cravatta får padre handuk asciugamano handuk asciugamano byro credenza byro credenza lampa lampada lampada code cuscino code cuscino code cuscino code cuscino arc foglio arc foglio arc foglio hotel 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 hila mensola hila mensola hila mensola hila mensola brust il petto brust il petto brust il petto spiegel specchio spiegel specchio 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 leg strada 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 scola scala scala scola scala gol parimento gol parimento gol parimento gol parimento palma fronte panna fronte panna fronte panna fronte cuscino cuscino arc foglio arc hotel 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 hyla mensola hyla mensola bröst il petto bröst il petto spegel specchio specchio väg strada väg strada scala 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 gol pavimento gol pavimento panna fronte panna fronte tvol sapone tvol sapone tvol sapone tvol sapone tvol sapone borste spezzolino da denti tamborste spezzolino da denti haka mento haka mento haka mento haka mento lever fegato lever fegato lever lever fegato tantkräm dentifricio tantkräm dentifricio tantkräm dentifricio tantkräm dentifricio frukt frutta frukta frt frupta frukta frutta maga stomaco maga stomaco mage stomaco moghe, stomaco, cellara, seminterrato, cellara, seminterrato, cellara, seminterrato, cellara, seminterrato, epla, unela, epla, unela, epla, unela, giacca, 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 tvol, sapone, tvol, sapone, tamborste, spezzolino da denti, tamborste, spezzolino da denti, haka, mento, haka, mento, lever, fegato, lever, fegato, tandkräm, dentifricio, tandkräm, dentifricio, frukt, frutta, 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 mage, stomaco, mage, stomaco, källare, seminterrato, källare, seminterrato, epla, mela, epla, mela, jacca, giacca, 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 lora, cassetto, lora, cassetto, lora, cassetto, lora, cassetto, lora, cassetto, lora, cassetto, lora, cassetto cropp corpo cropp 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 bonan banana bonan banana bonan banana bonan banana lor kosha lor kosha lor kosha lor kosha castagne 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 Castagna Lugna Polmone Lugna Polmone Lugna Polmone Lugna Polmone Arm Braccio Arm Braccio Arm Braccio Arm Braccio Citron Limone Citron Limone Citron Limone Citron Limone Jodgob Fragola Jodgob Fragola Jodgob Fragola Jodgob Fragola Watten Vatten Mat Vatten Nave ONGURIO Vattenmelon. Anguria. Vattenmelon. Anguria. Loda. Cassetto. Loda. Cassetto. Kropp. Corpo. Kropp. Corpo. Banan. Banana. Banan. Banana. L'or. Coscia. L'or. Coscia. Castagna. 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 Lunga. Polmone. Lunga. Polmone. Arm. Braccio. Arm. Braccio. Citron. Limone. Citron. Limone. Ljordgobbe. Fragola. Ljordgobbe. Fragola. Vattenmelon. Anguria. Vattenmelon. Anguria. Col. Cavolo. Col. Cavolo. Col. Cavolo. Col. Cavolo. Murot. Carota. Murot. Carota. Murot. Carota. Murot. Carota. Swamp. Fungo. Fungo. Svamp. Fungo. Svamp. Fungo. Fungo. Lök. Cipolla. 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 Lök. ahta pisello ahta pisello ahta pisello ahta pisello patata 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 Potatis Patata Mott Cibo Mott Cibo Mott Cibo Mott Cibo Bread Pane Bread Pane Bröd Pane Bröd Pane Caca Torta Caca Torta Caca Torta Caca Torta Godis Caramella Godis Caramella Godis Caramella Godis Caramella Kool Cavolo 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 Murot Carota Murot Carota Swamp Fungo Swamp Fungo Lo Cibo cipolla cipolla pisello patata mat cibo mat cibo bröd pane bröd pane coca torta coca torta godis caramella godis caramella ost formaggio ost formaggio ost formaggio ost schickling pollo schickling pollo schickling pollo schickling pollo egg uo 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 latte pie torta pie torta pie torta pie torta smorgos smorgos sandwich smorgos smorgos sandwich smorgos bif bistecca bif bistecca bif bistecca bif bistecca latte acqua latte acqua latte acqua vatten acqua fabrik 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 schickling Pollo Schickling Pollo Egg Uovo Egg Uovo Mielk Latte Mielk Latte Pie Torta Pie Torta Smorgos Sandwich Smorgos Sandwich Biff Bistecca Biff Bistecca Vatten Acqua Vatten Acqua Fabrik Fabrica Fabric Fabrica Brandstation Caserma dei Pompieri Brandstation Caserma dei Pompieri Sjukhus Ospedale Ospedale Fjukius Ospedale Fjukius Ospedale Ospedale Marknansfora Mercato Marknansfora Mercato Marknansfora Mercato Marknansfora Mercato Bistecca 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 Ad Bistecca Poliziotto Postcontor Ufficio postale Postcontor Ufficio postale Postcontor Ufficio postale Postcontor Ufficio postale Ristorante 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 Gata Strada Tunnelbana Metropolitana Tunnelbana Metropolitana Tunnelbana Metropolitana Tunnelbana Metropolitana Teatro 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 Grass Erba Gräs Erba Gräs Erba Gräs Erba Sjukhus Ospedale Sjukhus Ospedale Marknadsfora Mercato Marknadsfora Mercato Grotta Gesso Grotta Gesso Polis Poliziotto Polis Poliziotto Postcontor Ufficio Postale Postcontor Ufficio Postale Ristorante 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 Gotta Strada Gotta Strada Tunnelbana Metropolitana Tunnelbana Metropolitana Teater Teater Teatro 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 Gräs Erba Gräs Erba Coel Estat Cóermet Oland Isola Lago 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 Faro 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 Bari Montagna Bari Montagna Bari Montagna Bari Montagna Frutteto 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 Fruttet Frutteto Fruttet Frutteto Dam Stagno Dam Stagno Dam Stagno Rennbogia Arcobaleno Rennbogia Arcobaleno Rennbogia Hob Mare Hob Mare Himmel Cielo Himmel Cielo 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 Colle Collina Colle Collina E Isola E Isola Sjö Lago Sjö Lago Fyr Faro Fyr Faro Bari Bari Montagna Bari Montagna Fruktregod Frutteto Fruktregod Frutteto Dam Stagno Dam Stagno Regnbogia Arcobaleno Regnboga Arcobaleno Hav Mare Hav Mare Himmel Cielo Himmel Cielo Stramma Ruscello Stramma Ruscello Stramma Ruscello Stramma Ruscello Dal Valle Dal Valle Dal Valle Dal Valle Väg Onda Väg Onda Väg Onda Väg Onda Skola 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 Aereo Balloncino Balloncino Fottig Nave Vick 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 Moln Nube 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 Dal Valley Väg Onda Väg Onda Scuola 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 Flygplan Aereo Flygplan Aereo Ballon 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 Ponte Moln Nube Moln Nube Skog Foresta Skog Foresta Skog Foresta Skog Foresta Ham Porto Ham Porto Ham Porto Ham Porto Boat Barca Boat Barca Boat Barca Boat Barca Bus Bus Autobus Bus Autobus Bus Autobus Bus Autobus Bill Bus Bis Bus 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 Helicoptero Motorcykel Motorcyclo Falferm Paracadute Falferm Paracadute Falferm Paracadute Falferm Paracadute Rymdschep Navicella Spaziale Rymdschep Navicella Spaziale Rymdschep Navicella Spaziale U-Boat Sottomarino U-Boat Sottomarino U-Boat Sottomarino U-Boat Sottomarino Skog Foresta Skog Foresta Ham Porto Ham Porto Båt Barca Båt Barca Bus Autobus Bus Autobus Bill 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 Auto Helicopter Helicoptero Helicopter Helicoptero Helicoptero Motorcykel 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 Falskärm Paracadute Falskärm Paracadute Rymdschep Navicella Spaziale Rymdschep Navicella Spaziale U-Boat Sottomarino U-Boat Sottomarino Tog Treno Tog Treno Tog Treno Tog Treno Last bill Camion Last bill Camion Last bill Camion Rollstool Rollstool Sedie e rotelle Rollstool Sedie e rotelle Sedie e rotelle Rollstool Sedie e rotelle Flugplatz Aeroporto Flugplatz Aeroporto Strand Spiagge Strand Spiagge Strand Spiagge Grotta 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 Clippa Scogliera Clippa Scogliera Clippa Scogliera Clippa Scogliera Ingong Entrata Ingong Entrata Ingong Entrata Biblioteca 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 Sedano Celery Sedano Tog Treno Tog Treno Last bill Camion Last bill Camion Rullstool Sedie e rotelle Rullstool Sedie e rotelle Flygplats Aeroporto Flygplats Aeroporto Strand Spiagge Strand Spiagge Grotta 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 Clippa Scogliera Clippa Scogliera Ingong Entrata Ingong Entrata Biblioteca Biblioteca Celere Celer Sedano Sedeno Celer Sedano Mais Mais Mas Mais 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 mais, gorka, cetriolo, gorka, cetriolo, gorka, cetriolo, gorka, cetriolo. felt, campo, felt, campo, felt, campo, salab, lettuga, salab, lettuga, salab, lettuga, salab, pompa, zucca, pompa, zucca, pompa, zucca, pompa, zucca. Tomat Ananas Ananas Öl Birre Öl Birre Öl Birre Mais Mais Gorka Cetriolo Gorka Cetriolo Felt Campo Felt Campo Salad Lattuga Pumpa Zucca Pumpa Zucca Tomat Pomodoro Tomat Pomodoro Druva Uva Uva Pärom Pera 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 Ananas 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 Öl Birre Öl Birre Smar Burro Smar Burro Smar Burro Smar Burro Pempa Kaffee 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 Hamburgar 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 Plas Gelato Glas Gelato Glass. Gelato. Soppa. La minestra. Soppa. La minestra. Soppa. La minestra. Tè. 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 Vin. Vino. Vin. Vino. Vino. Banc. Banca. Banca. Banc. Banca. Bank Banca Bank Banca Chiesa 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 Apotek Farmacia Apotek Farmacia Apotek Farmacia Apotek Farmacia Smör Burro Smör Burro Kaffe Kaffee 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 Hamburger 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 Glass Gelato Glass Gelato Soppa La minestra Soppa La minestra Tee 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 Vino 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 Bank Banca Bank Banca Chiesa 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 Apotek Farmacia Apotek Farmacia Vaari Warehouse Grande Magazino Vale Mary Grande Magazino Bobby Hose Grande Mag SavSO Magazzino Ufficio Contour Ufficio Contor Ufficio Parkeringsplatz Posteggio Parkeringsplatz Posteggio Parkeringsplatz Posteggio Parkeringsplatz Posteggio Schoolbus Scuolabus Schoolbus Scolabus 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 Classroom Aula Classroom Aula Classroom Classroom Aula Svarta tavlan Lavagna Svarta tavlan Lavagna Svarta tavlan Lavagna Svarta tavlan Lavagna Bok Libro Bok Libro Bok Libro Bok Libro Karta Carta retrospectiva Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Agriturismo Studerande Grande magazzino Ufficio Posteggio Schoolbus Classroom Aula Svarta tavlan Lavagna Svarta tavlan Lavagna Book Libro Bok Libro Carta Carta geografica Carta geografica Bondgård Agriturismo Bondgård Agriturismo Studerande Allunno Studerande Allunno Lerare Insegnante Lerare Insegnante Lerare Insegnante Lerare Insegnante Manuale Manuale Lear Book Manuale Lear Book Manuale Lear Book Manuale Sub Sub Gomma Sub Gomma Per Cancellare Sub Gomma Per Cancellare Sub Gomma Per Cancellare Antechnisbook. Terquino. Mola. Dipingere. Mola. Dipingere. Mola. Dipingere. Mola. Dipingere. Papper. Carta. Papper. Carta. Penna. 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 Lignol. Righello. Lignol. Righello. Lignol. Righello. Lignol. Righello. Lignol. Righello. sax forbici sax forbici bion orso bion orso bion orso bion orso la rara insegnante la rara insegnante lero book manuale lero book manuale sorgumi gomma per cancellare sorgumi gomma per cancellare antechnis book tacchino antechnis book tacchino mola dipingere mola dipingere papper carta papper carta penna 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 lignol righello lignol righello sax forbici sax forbici bion orso bion orso syri star rulli cerb rojur cerb rojur Cervo Roiur Cervo Elefant Elefante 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 Reve Volpe Reve Volpe Reav Volpe Reav Volpe Flood Fiume Flood Fiume Flood Fiume Flood Fiume Giraffe Giraffa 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 Flood Hest Ippopotamo Flood Hest Ippopotamo Flood Hest Ippopotamo Flood Hest Ippopotamo Kanguro Leone Leone Odla Lucertola Odla Lucertola Odla Lucertola Odla Lucertola Camel Camello Camel Camello Rojur Cerbo Rojur Cerbo Elefant Elefante Elefant Elefante Rèv Volpe Rèv Volpe Flood Fiume Flood Fiume Giraffe Giraffa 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 Flood Hest Ippopotamo Flood Hest Ippopotamo Ippopotamo Kangu Kangaru Kanguro Kangaroo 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 LLEO-N-E LEON LEON LEONE Leone Ödla Lucertola. Odla. Lucertola. Opa. Scimmia. Opa. Scimmia. Opa. Scimmia. Opa. Scimmia. Glida. Diapositiva. Glida. Diapositiva. Glida. Diapositiva. Glida. Diapositiva. Pinguino. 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 Nusoning. Rinoceronte. Rhinoceronte. Nusoning. Rinoceronte. Nusoning. Rinoceronte. Rinoceronte. Nusoning. Rinoceronte. Urm. Serpente. Urm. Serpente. Urm. Urm. Serpente. Urm. Serpente. Bruca. Azienda agricola. Bruca. Azienda agricola. Bruca. Azienda agricola. Feltada. Tartaruga. Feltada. Tartaruga. Feltada. Tartaruga. Feltada. Tartaruga. Bari. Tartaruga. Vari. Lupo. Vari. Lupo. Sjur. Tauro. Sjur. Tauro. Sjur. Tauro. Sjur. Tauro. Cat. Gatto. Cat. Gatto. Cat. Gatto. Cat. Gatto. Apa. Scimmia. Apa. Scimmia. Glida. Diapositiva. Glida. Diapositiva. Pingwin. Pingwino. Pingwin. Pingwino. Nusoning. Rinoceronte. Nusoning. Rinoceronte. Urm. Serpente. Urm. Serpente. Bruca. Azienda agricola. Bruca. Azienda agricola. Fölpada. Tartaruga. Fölpada. Tartaruga. Bari. Lupo. Bari. Lupo. Shur. Toro. Shur. Toro. Cat. Gatto. Cat. Gatto. Brod. Pulcino. Brod. Pulcino. Brod. Pulcino. Brod. Pulcino. Coo. Mutta. Coo. Mutta. Coo. Mutta. Mutta. Hund. Rund. Rund. Kane. Rund. Kane. Osna. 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 Anca. Hanoidra. Anca. Anca. Jodbrukare. Contadino. Groda. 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 Get. Cabre. Get. Cabre. Get. Cabre. Get. Cabre. Höna. Gallina. Höna. Gallina. Höna. Gallina. Höna. Gallina. Häst. Cavallo. Häst. Cavallo. Häst. Cavallo. Häst. Cavallo. Brud. Pulcino. Brud. Pulcino. Co. Co. Mucca. Co. Mucca. Hund. Kane. Hund. Kane. Osna. Asino. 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 Anca. Hanedra. Anca. Hanedra. Jodbrukare. Contadino. Jodbrukare. Contadino. Groda. Groda. Rana. Groda. Rana. Get. Capra. Get. Capra. Höna. Gallina. Höna. Gallina. Häst. Cavallo. Häst. Cavallo. Cartunga. Gattino. Cartunga. Gattino. Cartunga. Gattino. Mousse. Topo. Mousse. Topo. Mousse. Topo. mousse, topo, gris, maiale, gris, maiale, gris, maiale, gris, maiale, canin, coniglio, canin, coniglio, canin. Coniglio, canin, coniglio, for, pecora, for, pecora, for, pecora, colcone, tecchino, colcone, tecchino. Colcone, tecchino, colcone, tecchino, cook, cazzo, cook, cazzo. Fladdermus, pipistrello, croca, corbo, croca, corbo. Croca, corbo, croca, corbo. Eon, aquila. Eon, aquila, aquila. Eon, aquila. Cartunge, gattino. Cartunge, gattino. Mus, topo, mus, topo, gris, maiale, gris, maiale. Camin, coniglio, camin, coniglio, for, pecora, for, pecora, colcone, tecchino, colcone, tecchino. Cook, cazzo, cook, cazzo. Fladdermus, pipistrello. Fladdermus, pipistrello. Croca, corbo. Croca, corbo. Eon, aquila. Eon, aquila. Ogla. Gufo. Ogla. Gufo. Ogla. Gufo. Ogla. Gufo. Pepegoia. Peppagallo. Pepegoia. Peppagallo. Pepegoia. Peppagallo. Pepegoia. Peppagallo. Sparv. Passero. Sparv. Passero. Sparv. Passero. Passero Cigno Sveglia Ingoiare Sveglia Ingoiare Haxpet Picchio Haxpet Picchio Haxpet Picchio Höc Falco Höc Falco Höc Falco Höc Falco Bo Nido Bo Nido Bo Nido Bo Nido Duva Piccione Duva Piccione Duva Piccione Duva Frisning A Frisning Uggla Peppagoia Peppagoia Peppagallo Sporv Passero Sporv Passero Svon Cigno Svon Cigno Sveglia Ingoiare Sveglia Ingoiare Haxpet Picchio Haxpet Picchio Höc Falco Höc Falco Bo Nido Bo Nido Duva Piccione Duva Piccione Frisning Frisning Congelamento Frisning Congelamento Myra Formica Myra Formica Myra Formica Formica Farfalla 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 Ciccola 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 Libellula Flyga Volare Flyga Volare Flyga Volare Flyga Volare Gräshoppa Cavalletta Gräshoppa Cavalletta Gräshoppa Cavalletta Gräshoppa Cavalletta Nickelpiga Cocinella Nickelpiga Cocinella Nickelpiga Cocinella Nickelpiga Cocinella Myga Zanzara Myga Zanzara Myga Zanzara Myga Zanzara Bönsisha Mantide religiosa Bönsisha Mantide religiosa Bönsisha Mantide religiosa Bönsisha Mantide religiosa Snigel Lumaca Snigel Lumaca Snigel Lumaca Snigel Lumaca Myra Formita Myra Formita Fjäril Farfalla Fjäril Farfalla Cicala Cicala Trollslenda Libellula Trollslenda Libellula Fliega Volare Fliega Volare Grazhoppa Cavalletta Grazhoppa Cavalletta Nückelpiga Coccinella Nückelpiga Coccinella Myga Zanzara Zanzara Myga Zanzara Bönsisha Mantide religiosa Bönsisha Mantide religiosa Snigel Lumaca Lumaca Spindel Ragno Spindel Ragno Spindel Ragno Spindel Ragno Covto Coral Coral Corall Corallo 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 manet medusa manet medusa manet medusa manet medusa teta foca teta foca teta foca teta foca tong alga marina tong alga marina tong alga marina tong alga marina hai squalo hai squalo hai squalo hai squalo bel balena bel balena bel balena bel balena lilia lilia guillo lilia guillo lilia guillo guillo rieste sei rosa rosa rieste sei rosa rieste sei rosa rieste sei tulpan tulipano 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 Spindel Corallo Corallo Manet Medusa Tetta Fota Fota Tongue Alga marina Hai Squalo Hai Squalo Väl Balena Väl Balena Lilia Giglio Lilia Giglio Reste sig Rosa Reste sig Rosa Tulpan Tulipano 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 Violet Viola Violet Viola Violet Viola Rymden, spazio. Utomjoding, alieno. Cometa. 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 Costellazione. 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 Iod. Terra. Iod. Terra. Iod. Terra. Iod. Terra. Mars. Marte. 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 Quicksilver. Mercurio. Quicksilver. Mercurio. Quicksilver. Mercurio. Quicksilver. Mercurio. Mona. Luna. Mona. Luna Mona Luna Luna Neptunus Nekkuno Neptunus Nekkuno Neptunus Nekkuno Neptunus Nekkuno Violette viola violett viola rymden spazio rymden spazio utomjording alieno utomjording alieno comet cometa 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 constellazione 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 jord terra jord terra mars marte mars marte quicksilver mercurio quicksilver mercurio mona luna mona luna neptunos neptuno neptunos neptuno pluto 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 pilutone pluto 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 pilutone raket razzo raket razzo raket razzo raket razzo e shut e refuge e uh re by sale Rumdfergianza Spicecattoli Stierna Stiella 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 Sol sol urano venere tempo meteorologico Moolnig Nuvoloso Pluto Pilutone Raket Razzo Saturnus Saturno Saturnus Saturno Rymdfärja Space Shuttle Rymdfärja Space Shuttle Stjärna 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 Sol Sole Sol Sole Uranus Urano Uranus Urano Venus Venere Venus Venere Veder Tempo meteorologico Veder Tempo meteorologico Moolnig Moolnig Nuvolos Moolnig Cold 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 freddo, heftit, freddo, heftit, freddo, heftit, freddo, dimmig, nebbioso, dimmig, nebbioso. warm, caldo, warm, caldo, warm, caldo, warm, caldo, blixt, fulmine, blixt, fulmine, blixt, fulmine, blixt, fulmine, regnig, piovoso, regnig, piovoso, regnig, piovoso, snowy, nebboso, snowy, nebboso, snowy, nebboso, snowy, nebboso. stormy, tempestoso, stormy, tempestoso, stormy, tempestoso. soleggiato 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 caldo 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 freddo cal freddo hefty freddo hefty freddo dimmig nebbioso dimmig nebbioso warm caldo warm caldo blixt fulmine blixt fulmine regnig piovoso regnig piovoso nebbio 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 storm tempestoso storm tempestoso sole soleggiato soleggiato varma varma caldo varma caldo blosit ventoso blosit ventoso blosit ventoso blosit ventoso monad mesi monad mesi monad mesi monad mesi januari gennaio januari gennaio januari gennaio januari gennaio februari febbraio februari febbraio februari febbraio februari febbraio mars marzo mars marzo mars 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 marzo april aprile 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 mai potrebbe mai potrebbe mai potrebbe mai potrebbe giugno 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 luglio giugno giugno luglio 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 augusti agosto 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 bloset ventoso bloset ventoso monad mesi monad mesi januari gennaio januari gennaio februari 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 marzo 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 april aprile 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 mai potrebbe mai potrebbe potrebbe juni giugno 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 giuli luglio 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 augusti augusto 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 september settembre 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 OCTOBER NOVEMBER NOVEMBRE DICEMBRE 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 DOG GIORNO DOG GIORNO DOG GIORNO DOG GIORNO VECCA SETTIMANA VECCA SETTIMANA VECCA SETTIMANA SONDOG DOMENICA SONDOG DOMENICA SONDOG DOMENICA SONDOG DOMENICA MONDOG LUNEDY MONDOG LUNEDY MONDOG LUNEDY MONDOG LUNEDY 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 MERCOLEDY SEPTEMBER SEPTEMBRE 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 OCTOBER OCTOBRE OCTOBER OCTOBRE novembre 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 december dicembre dicembre dag giorno dag giorno vecca settimana vecca settimana sondag domenica sondag domenica mondag lunedì mondag lunedì trista martedì trista martedì onsta mercoledì onsta mercoledì torsdag giovedì torsdag giovedì torsdag giovedì torsdag giovedì Fredag Venerdì Loredà Sábato Loredà Sábato Loredà Sábato Loredà Sábato Vor Primavera Vor Primavera Vor Primavera Vor Primavera Sommar Estate Sommar Estate Sommar Estate Sommar Estate Fala Autunno Fala Autunno Falla Autunno Winter Inverno Winter Inverno Winter Winter Inverno Gås Oca Gås Oca Gås Oca Football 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 Calcio Football Football Calcio Football Calcio Ballet Balletto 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 Torsdag Giovedi Torsdag Giovedi Fredag Venerdi Fredag Venerdi Lörda Sabato Lörda Sabato Vår Primavera Vår Primavera Sommar Estate Sommar Estate Falla Autunno Falla Autunno Winter Inverno Winter Inverno Gås Oca Gås Oca Football Calcio Football Calcio Ballet Balletto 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 Basketball Pellacanestro Basketball Pellacanestro Basketball Pellacanestro Basketball Pellacanestro Voxning Boxe Voxning Boxe Voxning Boxe Voxning Boxe Cycling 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 Fiske Peska Fiske Peska Fiske Peska Fiske Pesca Botanis Pinga Pong Botanis Pinga Pong Botanis Pinga Pong Botanis Pinga Pong Sedling Andare in barca Sedling Andare in barca Sedling Andare in barca Sedling Andare in barca Simning Nuoto Simning Nuoto Simning Simning Nuoto Volleyball Pallavolo Volleyball Pallavolo Volleyball Pallavolo Volleyball Pallavolo Brottning Lotta Brottning Lotta Brottning Lotta Brottning Lotta Bloc Bl Hart Bloc Bloco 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 Bloc Bloco Bloco Bloc Bloco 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 Bloc Bellavolo anim toe avyt Block Ball Quantum يم toe Bot лов Rex Bloc Buxtning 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 Cycling Ciclismo Cycling Ciclismo Fiske Pesca Fiske Pesca Botanis Ping pong Sedling Andare in barca Sedling Andare in barca Simning Nuoto Simning Nuoto Volleyball Pallavolo Pallavolo Brottning Brottning Lotta Brottning Lotta Blockera Blockare Blockera Blockare Cort Corte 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 Docca Bambola Docca Bambola Docca Bambola Docca Bambola Hanske Guanto Hanske Guanto Hanske Guanto Puzzle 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 saltare la corda, hoprep, saltare la corda, drochia, aquilone, drochia, aquilone, drochia, aquilone, b, ape, b, ape, b, ape, scol, conchiglia, scol, conchiglia, scol, conchiglia, scol, conchiglia, delfino, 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 coro, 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 Kör Koro Kort Karte Korte Karte Docka Bambola Docka Bambola Handske Guanto Handske Guanto Puzzle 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 Hoprep Saltare la corda Hoprep Saltare la corda Droche Aquilone Droche Aquilone B Ape B Ape Skal Conchilla Skal Conchilla Delfin Delfino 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 Cör Koro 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 De Delfin Delfint Conduttore Delfin Delfin Chitarra. Triangolo. Fiol. Violino. Fiol. Violino. Fiol. Violino. Fiol. Violino. Xylofon. Xylofono. Xylofon. Xylofono. Xylofon. Xylofono. Xylofono. Skådespelare. Attore. Skådespelare. Attore. Attore Attrice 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 Architekt Architetto Architekt Architetto Architekt Architetto Architekt Architetto Konstnär Artista Konstnär Artista Konstnär Artista Konstnär Artista Bagare Panettiere Dirigente Gitarra Triangelo Violino Xylofono Skådespelare Skådespelare Skådespelerska Attrice Architekt Architetto Konstnar Artista Konstnar Artista Bogare Panettiere Bogare Panettiere Barberor Barbiere Barberor Barbiere Barberor Barbiere Saktare Saktare Macellaio Saktare Macellaio Saktare Macellaio Snickare Falegname Snickare Falegname Snickare Falegname Snickare Falegname Tecnare Tecnare Dissegnatore Tecnare Dissegnatore Di fumetti Tecnare Dissegnatore Di fumetti Puppazzo Puppazzo Di neve Puppazzo Di neve Puppazzo Grietta Gigante Grietta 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 è gigante compositor compositore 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 coc cucinare coc cucinare coc cucinare Cocchi Cucinare Danzare Ballerino Danzare Ballerino Danzare Ballerino Danzare Ballerino Tandlekare Dentista Tandlekare Dentista Tandlekare Barberor Barbiere Barberor Barbiere Sfaktare Macellaio Sfaktare Macellaio Snickare Falegname Snickare Falegname Tecnare Disegnatore di fumetti Tecnare Disegnatore di fumetti Snögubbe Pupazzo di neve Snögubbe Pupazzo di neve Jette Gigante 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 Compositor Compositore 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 Cocchi Cucinare Cocchi Cucinare Danzare Ballerino Danzare Ballerino Tandlekare Dentista Tandlekare Dentista Lekare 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 Medico Lekare Medico Lekare Medico Fusht Fusht Primo Fusht Primo Fusht Primo Fusht Secondo Tredje Terzo Tredje Terzo Tredje Terzo Tredje Terzo Fiade Il quarto Fiade Il quarto Fiade Il quarto Il quarto Femte Quinto Femte Quinto Femte Quinto Femte Quinto Quella Totale Quella Totale Hella Totale Hella Totale Forrare Autista Forrare Autista Forrare Autista Forrare Autista Infanior Ingegnare Infanior Ingegnare Infanior Ingegnare Ingegnare Infanior Ingegnare Fiscara Pescatore Fiscara pescatore fiscare pescatore fiscare pescatore läcare medico läcare medico first primo first primo andra secondo andra secondo tredje terzo tredje terzo fjade il quarto fjade il quarto femte quinto femte quinto hiela totale hiela totale forrare autista forrare autista ingegnere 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 fiscare pescatore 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 tal numeri tal numeri tal numeri numeri adama giudice adama giudice adama giudice adama giudice avvocato trollcore mago trollcore mago trollcore mago trollcore mago modèl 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 musicher musicer musicista musicer musicista musicer musicista musicista Infermiera Sucsciettisca Fotografo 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 Brebare Postino Brebare Postino Brebare Postino Soldat Soldato Soldat Soldat Soldato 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 Tol Numeri Tol Numeri Edema Giudice Edema Giudice Advocat Avvocato Advocat Avvocato Trollcor Mago Trollcor Mago Modell Modello Modell Modello Musiker Musicista Musiker Musicista Sjuksköterska Infermiera Sjuksköterska Infermiera Fotograf Fotografo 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 Brebarare Postino Brebarare Postino Soldat Soldato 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 Foschkere Studioso Foschkere Studioso Foschkere Studioso Foschkere Studioso Secretarare Secretario Secretario Secretarare Secretario Secretarare Secretario Secretario Songare Kentante Songare Kentante Songare Kentante Songare cantante schedare sarto schedare sarto schedare sarto schedare sarto servitor cameriere servitor cameriere servitor cameriere servitrice cameriera servitrice cameriera servitrice Cameriera Servitrice Cameriera Arbetstagare Lavoratore Arbetstagare Lavoratore Arbetstagare Lavoratore Arbetstagare Lavoratore Svart Nero Svart Nero Svart Nero Svart Nero Blå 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 Brun Marrone Brun Marrone Brun Marrone Brun Marrone Forskare Studioso Forskare Studioso Secreterare Secretario Secreterare Secretario Sognare Cantante Sognare Cantante Scredare Sarto Scredare Sarto Servitore Cameriere Servitore Cameriere Servitris Cameriera Servitris Cameriera Arbetstagare Lavoratore Svart Nero Blå Blå Brun Marrone Gold Oro Oro Gold Oro Oro Grova Grigio Grova Grigio Grova Grigio Grå Grigio Grön Verdi Grön Verdi Grön Verdi Grön Verdi Ro Ro Rosa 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 Lila Viola Lila Viola Lila Viola Viola Lila Viola Red Rosso Red Rosso Red Rosso Rosso Vite Vite Bianca Vite Bianca Vite Vite Bianca Geri Giallo Gery Giallo Gery Giallo Gery Giallo Circhio Guld Oro Grå Grigio Grön Verdi Rosa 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 Lila Viola Lila Viola Röd Rosso Röd Rosso Vite Bianca Vite Bianca Gul Giallo Gull Giallo Cirkel Circhio Cirkel Circhio Cone Con Cone Con Cub Cubo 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 Diamant Diamante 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 Ele disse 6-Hörning Esagono 6-Hörning Esagono 6-Hörning Esagono Sfèr Sfera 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 Sfera, sfer, sfera. Spirale, spirale. Spirale, spirale. Spirale, spirale. Punto, punto. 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 Punto Vinkel Angolo Centrum Centro Centrum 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 Heid Altezza Heid Altezza Heid Altezza Heid Altezza Cub Cubo Diamant Diamante Ellipse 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 Sexhörning Hezagono Sexhörning Esagono Sfär Sfera Sfär Sfera Spiral Spirale Spiral Spirale Punkt Punto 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 Vinkel Angolo Vinkel Angolo Centrum Centro Centrum Centro Höjd Altezza Höjd Altezza Djup Profondità Djup Profondità Djup Profondità Djup Profondità Bred Larghezza Bred Larghezza Bred Larghezza Bred Larghezza Dome Pollice Dome Pollice Dome Pollice Dome Pollice Fötter Piedi Fötter Piedi Fötter Piedi Fötter Piedi Fötter Romanziere Fötter Fötter Romanziere Fötter Romanziere Fötter Romanziere Ons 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 Pond Libra Pond Libra Pond Libra Pond Libra Pond Libra Libra Et Uno Et Uno Et Uno Et Uno Tvô Due Tvô Due Tvô Due Tvô Due Tre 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 Djup Profondità Djup Profondità Bred Larghezza Bred Larghezza Dome Pollice Dome Pollice Fötter Piedi Fötter Piedi Föfattare Romanziere Föfattare Romanziere Uns Uns Oncia Oncia Pund Libra Pund Libra Et Uno. Ett. Uno. Två. Due. Två. Due. Tre. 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 Fyra. Quattro. Fyra. Quattro. Fyra. Quattro. Fyra. Quattro. Fem. Cinque. Fem. Cinque. Fem. Cinque. Fem. Cinque. Six. Seis. Sei. Seis. Sei. Seis. Sei. Fyra. Sette. Fyra. Sette. Fyra. Sette. otto otto neglio nove neglio nove neglio dieci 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 primestre vierde del primestre vierde del primestre vierde del primestre et hondra cento et hondra cento et hondra cento et hondra cento et mille fyra quattro fyra quattro fem cinque fem cinque sex sei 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 sju sette sju sette ott otto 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 nio nove nio nove tio tio dieci tio dieci fjärde del primestre fjärde del primestre et hondra cento et hondra cento et tusan mille et tusan mille tio tusan dieci mila tio tusan dieci mila tio tusan dieci mila tio tusan dieci mila apotekare farmacista apotekare farmacista apotekare farmacista apotekare farmacista tid tempo tid tempo tid tempo tid tempo silver argento silver argento silver argento silver argento colla po orologio colla po orologio colla po orologio colla po orologio minut minuto minut minuto minut minuto minut minuto tim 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 ora moron mattina moron mattina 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 eftermiddag pomeriggio eftermiddag pomeriggio eftermiddag pomeriggio Eftermiddag Kväll Sera Kväll Sera Kväll Sera Kväll Sera Tio tusan Diecimila Tio tusan Diecimila Apotekare Farmacista Apotekare Farmacista Tid Tempo Tid Tempo Silver Argento Silver Argento Kolla på Orologio Kolla på Orologio Minut Minuto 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 Timme Ora Timme Ora Morgon Morgon Mattina Morgon Mattina Eftermiddag Pomeriggio Eftermiddag Pomeriggio Kväll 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 Natt Naughty Fantasma Mumia Mumia Unicorn Vampyr Vampiro Vampyr Vampyr Vampiro Hexa Strega Hexa Strega Hexa Hexa Strega Chancla Emozione Chancla Emozione Chancla Emozione Chancla Emozione Red Impourito Red Impourito Red Impourito Impourito Ari Arrabbiato Ari Arrabbiato Ari Arrabbiato Ari Arrabbiato Glad Allegro Glad Allegro Glad Allegro Glad Allegro Natt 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 Spöke Fantasma Spöke Fantasma Mamma Mamma Mumia Mumia Enhörning Unicorno Enhörning Unicorno Vampyr Vampiro Vampyr Vampiro Hexa Strega Hexa Strega Shancla Emozione Shancla Emozione Red Impourito Red Impourito Ari Arrabbiato Ari Arrabbiato Arrabbiato Allegro Glad Allegro Forciust Contentissimo Forciust Contentissimo Forciust Contentissimo Forciust Contentissimo Beswick Deluso Beswick Deluso Beswick Deluso Besvied Deluso Rasande Furioso Rosando Furioso Rosando Furioso 笑 endpoint Furioso Lycklig Contento Lycklig Contento Lycklig Contento Lycklig Contento Ensam. Solitario. Ensam. Solitario. Ensam. Solitario. golem, pazzo, stolt, orgoglioso, stolt, orgoglioso, stolt, orgoglioso, stolt, orgoglioso, stolt. orgoglioso, lessan, triste, lessan, triste, nöjd, soddisfatto, nöjd, soddisfatto, nöjd, soddisfatto, nöjd, soddisfatto, bleg, timido, bleg, timido, bleg, timido. förtjust, contentissimo, förtjust, contentissimo, besviken, deluso, besviken, deluso. rasande, furioso, rasande, furioso, lycklig, contento, lycklig, contento. ensam, solitario, ensam, solitario, galen, pazzo, galen, pazzo. stolt, orgoglioso, stolt, orgoglioso, stolt, orgoglioso, lessan, triste, nöjd, soddisfatto, nöjd, soddisfatto, blig, timido, blig, timido, blig, timido, övraskad, sorpreso, övraskad, sorpreso, övraskad, sorpreso, misstankt, sospetto, misstankt, sospetto, misstankt, sospetto, urulig, preoccupato, urulig, preoccupato, urulig, preoccupato, urulig, preoccupato, urulig, preoccupato ho sonner o rompere ho sonner o rompere ho sonner o rompere ho sonner o rompere ring up chiamata ring up chiamata ring up Chiamata. Ring up. Chiamata. Bara. Trasportare. Bara. Trasportare. Bara. Trasportare. Fonga. Catturare. Fonga. Catturare. Fonga. Catturare. Fonga. Catturare. Ciò. Catturare. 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 Clettra, scalata, övraskad, sorpreso, misstänkt, sospetto, misstänkt. Sospetto, urolig, preoccupato, urolig, preoccupato, ha sönder, rompere, ring up, ring up, chiamata, bara, Trasportare, bara, trasportare, fonga, catturare, fonga, catturare, omfamning, abbraccio, omfamning, abbraccio, klappa, applaudire, klappa, applaudire, klättra, scalata, Klättra, scalata, angelägen, ansioso, angelägen, ansioso, kripa, strischare, kripa, strischare, kripa. Strischare, kripa, strischare, treffa, colpire, treffa, colpire, treffa, colpire, treffa, colpire. Soltare, colpire, tenere, colpire, tenere, colpire, tenere. hoppa si guarda si guarda letta efter letta efter letta efter seger vittoria prendere strisciare colpire colpire se guarda letta efter cercare letta efter cercare seger vittoria vittoria notare notare tuo prendere tuo prendere casta gettare casta gettare casta gettare ror toccare ror toccare ror toccare ror toccare smutsi sporco smutsi sporco smutsi sporco epna aperto aperto epna aperto promenade camminare promenade camminare promenade camminare promenade camminare tutta lavaggio tutta lavaggio tutta lavaggio tutta lavaggio svor difficile svor difficile svor difficile svor difficile rena pulito rena pulito rena pulito rena pulito spela giocare spela giocare spela giocare spela giocare dro tirare dro tirare dro tirare dro tirare casta gettare casta gettare roer toccare roer toccare smutsi sporco smutsi sporco epna aperto promenade promenade camminare promenade camminare camminare tvätta lavaggio tvätta lavaggio smutsi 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 GIOCARE DRO TIRARE DRO TIRARE TRUCC SPINGERE TRUCC SPINGERE TRUCC SPINGERE TRUCC SPINGERE SETTA METTERE SETTA METTERE SETTA METTERE SETTA METTERE LESA LEGGERE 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 rilda giro rilda giro rilda giro rilda giro spregna correre spregna correre spregna correre spregna correre segla vela segla vela segla vela segla vela repa graffiare repa graffiare repa graffiare repa graffiare fungna cantare fungna cantare fungna cantare fungna sedersi sita sedersi sita sedersi sova dormire sova dormire sova dormire sova dormire spingere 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 setta mettere setta mettere lesa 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 leggere rida giro rida giro springa correre springa correre segla vela vela segla vela repa graffiare repa graffiare fungna cantare fungna cantare sitta sedersi sova dormire dormire sova dormire knepa schiocco knepa schiocco knepa schiocco knepa schiocco stirra steža fissare steža fissare steža fissare steža fissare blinkning occhialino blinkning occhialino blinkning occhialino blinkning occhiolino scriva scrivi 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 scriva scrivi morg buio morg buio morg buio morg buio tyst silenzioso tyst silenzioso tyst silenzioso tyst silenzioso häggjöd rumoroso häggjöd rumoroso häggjöd rumoroso häggjöd rumoroso ny nuovo ny nuovo ny nuovo ny nuovo gamal vecchio gamal vecchio gamal vecchio gamal vecchio scarpe acuto scarpe acuto scarpe acuto scarpe acuto knappa schiocco knappa schiocco stirra fissare stirra fissare blinkning occhiolino blinkning occhiolino sch política scherzo scherze scherze la scherze leora scherze och tyst Silenzioso Tist Silenzioso Högjöd Rumoroso Högjöd Rumoroso Nuovo Nuovo Gamal Vecchio Gamal Vecchio Scarp Acuto Scarp Acuto Troche Noioso Troche Noioso Troche Noioso Troche Noioso Dur Costoso Dyr Costoso Dyr Costoso Dyr Costoso Billig A buon mercato Billig A buon mercato Billig A buon mercato Billig A buon mercato Let Facile Let facile torre asciutto torre asciutto vuot bagnato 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 vuoto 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 snub veloce lento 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 noioso troche noioso dyr costoso dyr costoso billig a buon mercato billig a buon mercato let facile let facile torre asciutto torre asciutto vuoto bagnato vuot bagnato tamma vuoto tamma vuoto snub veloce snub veloce longsam lento longsam lento tidigt presto tidigt presto sent in ritardo sient in ritardo siese om guardati intorno siese om guardati intorno siese om guardati intorno siese om Guardati intorno, ung, giovane, ung, giovane, ung, giovane, levande, vivo. dött, morto, stark, forte. forte, stark, forte. rik, rikko, rik, rikko. fattig, povero. fattig, povero. fattig, povero. fattig, povero. sfog, debole. sfog, debole. sovande, addormentato. sovande. addormentato. sovande. addormentato. sovande. addormentato. sent. in ritardo. sent. in ritardo. se se om. guardati intorno. se se om. guardati intorno. ung. giovane. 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 levande. vivo. levande. vivo. dött. morto. morto. stark. forte. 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 rik. rikko. rik. rikko. fattig. povero. fattig. povero. svog. debole. svog. debole. sovande. addormentato. sovande. addormentato. woken. sveglio. woken. sveglio. woken. sveglio. woken. sveglio. enorm. enorme. enorm. enorme. enorm. enorme. mycket liten. minuscolo. mycket liten. min coal Tá. minuscol. subjects. mycket liten. minuscolo. ий. Unfortunately. sveglio. mcm镜. وس ojos. sveglio. sveancies. bellissimo. Bellissimo Föbel Brutto Föbel Brutto Föbel Brutto Föbel Brutto Stor Grande Stor Grande Stor Grande Stor Grande Små Piccolo Små Piccolo Små Piccolo Små Piccolo Tun Magro Tun Magro Tun Magro Tun Magro Lytan Paco Lytan Paco Lytan Paco Lytan Paco Leng Leng Lungo Lung Tore Luyorum Lungo Enorme Myckelitan Minuscolo Myckelitan Minuscolo Schön Bellissimo Schön Bellissimo Ful Brutto Ful Brutto Stor Grande Stor Grande Små Piccolo Små Piccolo Dun Magro Dun Magro Litan Paco Litan Paco Long Lungo Long Lungo Tioch Dispessore Tioch Dispessore Tioch Dispessore Tioch Dispessore Bred Largo Bred Largo Bred Largo Bred Largo Small Stretto Small Stretto Small Stretto High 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 luog basso grond superficiale grond superficiale grond superficiale grond superficiale toni pesante toni pesante toni pesante toni pesante slat liscio slat liscio slat liscio slat liscio grov ruvido grov ruvido grov ruvido grov ruvido lont lontano lont lontano lont lontano lont lontano tjok lontano Alto Luog Basso Luog Basso Grund Superficiale Grund Superficiale Tung Pesante Tung Pesante Slat Liscio Slat Liscio Grov Ruvido Grov Ruvido Lont Lontano Lont Lontano Nara Vicino Nara Vicino Nara Vicino Nara Vicino Hoed Difficile Hoed Difficile Hoed Difficile Hoed Difficile Mioch morbido Mild dolce Mild dolce Mild dolce Mild dolce Brand Ripido Brand Ripido Brand Ripido Brand Ripido Religiös Religioso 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 È religioso. Religiös. È religioso. Samvete. Coscienza. Samvete. Coscienza. Samvete. Coscienza. Intellect. Intelletto. Intellect. Intelletto. Intellect. Intelletto. Intellect. Intelletto. Cultura. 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 Civilization. Civiltà. Civilization Civiltà Civilization Civiltà Civilization Civiltà Nära Vicino Nära Vicino Hård Difficile Hård Difficile Mjuk Morbido Mjuk Morbido Mild Dolce Mild Dolce Brand Ripido Brand Ripido Religiös Religioso Religiös Samvete Coscienza Samvete Coscienza Intellect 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 Cultura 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 Civilization Civiltà Civilization Civiltà Fārdōmā Prəgiudizio Fārdōmār Pregjudizio Fārdōmār Pregjudizio Fādōmar Pregiudizio Insikt Istinto Privilegion Privilegio Privilegion Privilegio Privilegion Privilegio Privilegion Privilegio Impuls Impulso Impuls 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 Degd Virtù Degd Virtù Degd Virtù Degd Virtù Lutafon Rivoluzione Lutafon Rivoluzione Lutafon Rivoluzione Lutafon Rivoluzione Stimulans Stimulo Stimulans Stimulo Stimulans Stimulo Stimulans Stimulo Fåfänga Vanita Vanita Fåfänga Vanita Fåfänga Vanita Fåfänga Vanita Avundas Invidia Avundas Invidia Avundas Invidia Avundas Invidia Svartsjuka Gelosia Svartsjuka Gelosia Svartsjuka Gelosia Svartsjuka Födomar Födomar Pregiudizio Födomar Pregiudizio Insikt Instinto Insikt Instinto Privilegion Privilegio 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 Impuls Impulso Impuls Impulso Degd Virtu Degd Virtu Lutafon Rivoluzione Lutafon Rivoluzione Stimulans Stimulo Stimulans Stimulo Fofenga Vanita Fofenga Vanita Avundas Invidia Avundas Invidia Svartsjuka Gelosia Svartsjuka Gelosia Träthet Fatica Träthet Fatica Träthet Fatica Träthet Fatica Svält Karistia Svält Karistia Svält Karistia Svält Karistia Reckna. Contare. Reckna. Contare. Reckna. Reckna. Contare. Yora. Arrendere. Yora. Arrendere. Yora. Arrendere. Yora. Arrendere Fahöra Origliare Fahöra Origliare Fahöra Origliare Fahöra Origliare Katastrof Calamità Katastrof Calamità Katastrof Calamità Katastrof Calamità Enskild Individuale Enskild Individuale Enskild Individuale Evolution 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 Hyklari Hypocrisia Hyklari Hypocrisia Hyklari Hypocrisia Hyklari ipocrisia caractere personaggio trappet fatica svelte carestia svelte carestia räkna contare räkna contare göra arrendere göra arrendere få höra origliare få höra origliare katastrof calamità katastrof calamità enskild individuale enskild individuale evolution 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 hypocrisy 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 character personaggio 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 method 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 psych psychologia psychology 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 Psikologi Psicologia Ridarlihet Cavalleria Ridarlihet Cavalleria Lidarlihet Cavalleria Ridarlihet Cavalleria Literatura Letteratura Literatura Letteratura LITTERATUR LITTERATURA LITTERATUR LITTERATURA ANSVAR RESPONSABILITA ANSVAR RESPONSABILITA ANSVAR RESPONSABILITA ANSVAR RESPONSABILITA SYSTEMET SYSTEMA SYSTEMET Sistema Sistemet Sistemet Sistema Yyidmoni Sfida Yyidmoni Sfida Yyidmoni Yyidmoni Sfida Monotoni Monotonia monotoni monotomiya monotoni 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 monotomiya scam disonore scam disonore scam disonore scam disonore licks L'UX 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 Metodo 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 Psicologia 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 Ridarlighet Cavalleria Ridarlighet Cavalleria Literatur Letteratura Literatura Letteratura Ansvar Responsabilità Ansvar Responsabilità Systemet Systema Systemet Sistema Utmaning Sfida Utmaning Sfida Monotony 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 Scam Disonore Scam Disonore Licks Lusso Licks Lusso Anacronism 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 Conquista Bilegring Assedio Bilegring Assedio Bilegring Bilegring Assedio Insect Intuizione Insect Intuizione Insect Intuizione Intuizione. Panico. Universo. Universo. Critica. Influenza. Influenza. Motstånd. Resistenza. Motstånd. Resistenza. Motstånd. Resistenza. Bequemlighet. Convenienza. Bequemlighet. Convenienza. Bequemlighet. Convenienza. Convenienza. Anacronism. Anacronismo. Anacronism. Anacronismo. Erevring, conquista, belagring, assedio, insikt, intuizione, intuizione, panico, panico. Panico, universum, universo, critica, critica, inflytande, influenza, motstånd, resistenza. Pequemliet, convenienza. Pequemliet, convenienza. Strapats, disagio. Strapats, disagio. Strapats, disagio. Strapats, disagio. Existence, existenza. Existence. Existence. Esistenza. Existence. Esistenza. Mood. Forza d'animo. Compromesso. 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 compromesso prosperità offrà sacrificio offrà sacrificio offrà sacrificio offrà sacrificio vidsheppelse superstizione vidsheppelse superstizione vidsheppelse superstizione vidsheppelse superstizione shika sbirciare shika sbirciare shika sbirciare shika sbirciare nipa pizzico nipa pizzico nipa pizzico nipa pizzico simpati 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 esistenza mood forza d'animo mood forza d'animo compromesso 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 well-stand prosperità well-stand prosperità offra sacrificio offra sacrificio vid skeppelse superstizione vid skeppelse superstizione shika sbirciare shika sbirciare nipa pizzico nipa pizzico sympati simpatia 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 utholighet perseveranza utholighet perseveranza utholighet perseveranza utholighet perseveranza Avsky Disgusto Avsky Disgusto Avsky Disgusto Avsky Disgusto Monopól Monopólio Monopól Monopólio Monopól Monopólio Monopól Monopolio Rotten Specie Rotten Specie Rotten Specie Rotten Specie Fukt Umidità Fukt Umidità Fukt Umidità Fukt Umidità Candidato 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 Milieu Ambiente Ambiente Migliore Ambiente Migliore Ambiente Erda Destino Erda Destino Erda Destino Erda Destino Hindel Ostacolo Hindel Ostacolo Hindel Ostacolo Hindel Ostacolo Fastegendom Propteta Fastegendom Propteta Fastegendom Propteta Fastegendom Propteta Uthållighet Perseveranza Uthållighet Perseveranza Avsky Disgusto Avsky Disgusto Monopoli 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 Orte Specie Orte Specie Specie Fucht Fucht Umidità Fucht Umidità Candidat Candidato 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 Miljö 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 Ambiente Öde Destino Öde Destino Hinder Hinder Ostacolo Hinder Ostacolo Fastegendom Propteta Fastegendom Propteta Öka Aumentare Öka Aumentare Öka Aumentare Öka Aumentare Minska Diminuire Minska Diminuire Minska Diminuire Minska Diminuire Akerhet Cortesia Akerhet Cortesia Akerhet Cortesia Akerhet Cortesia Teori Teoria Teori Teoria Teori Teoria Teori Teoria Blick Occhiata Blec Occhiata Blik Occhiata Blec Occhiata Grapp Comprensione Grapp Comprensione Grapp Comprensione Grapp Comprensione avere brist difetto brist difetto brist difetto brist difetto crisi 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 politica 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 öka aumentare öka aumentare minska diminuire minska diminuire öka cortesia orient cortesia teori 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 teoria blick, occhiata, blick, occhiata, grep, comprensione, grep, comprensione, ha, avere, ha, avere, brist, difetto, brist, difetto, kris, krisi, krisi, politica, politica, tillgivenhet, affetto, tillgivenhet, affetto, tillgivenhet, affetto, tillgivenhet, affetto, hilning, omaggio, hilning, omaggio, hilning, omaggio, hilning, omaggio, inbilsquet, presumzione, inbilsquet, presumzione, inbilsquet, presumzione, fientlihet, ostilità, fientlihet, ostilità, triumf, triumf,ernud disability, ostilità, triumf. Triomfo Hot Odio Hot Odio Hot Odio Hot Odio Enda Mål Scopo Enda Mål Scopo Enda Mål Scopo Enda Mål Scopo Fantasi Fantasia Fantasi Fantasia Fantasi Fantasia Fantasi Fantasia Kamp Lotta Kamp Lotta Kamp Lotta Kamp Lotta Förakt Disprezzo Förakt Disprezzo Förakt Disprezzo Förakt Disprezzo Tillgivenhet Tillgivenhet Affetto Tillgivenhet Affetto Hylning Omaggio Hylning Omaggio Inbilsky Inbilskyet Presumzione Inbilskyet Presumzione Fiantlihet Ostilità Fiantlihet Ostilità Triumf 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 Odio Hot Odio Enda Mål Scopo Scopo Fantasi Fantasia Fantasi Fantasia Kamp Lotta Kamp Lotta Förakt Disprezzo Förakt Disprezzo Convent Convenzione Convent Convenzione Convent Convenzione Convent Convenzione Harmonie Armonia Harmonia Commentar Luvra Trucco Tensione Spenning Tensione Spenning Tensione Helvete Inferno Helvete Inferno Helvete Inferno Helvete Inferno Själ Hanima Själ Hanima Själ Hanima Forurening Forurening Inquinnamento Forurening Inquinnamento Forurening Inquinnamento Techno Cartone animato Tecno Cartone animato Tecno Cartone animato Tecno Cartone animato Film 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 Convent Convenzione Convent Convenzione Harmonia Commentar Lura Trucco Tensione Tensione Helvete Inferno Helvete Inferno Själ Hanima Själ Hanima Forurening Inquinnamento Forurening Inquinnamento Tecnad serie Cartone animato Tecnad serie Cartone animato Film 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 Aventur Aventura Aventur Aventura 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 musicale meccanismo meccanismo doft profumo profumo doft profumo doft profumo skräck orrore skräck orrore skräck orrore skräck orrore upsatz tema upsatz tema upsatz tema upsatz profitto fungera funzione fungera funzione fungera funzione fungera funzione cl diferente t com Veckelse, Renascita, Veckelse, Renascita, Frihet, Libertà, Frihet, Libertà, Frihet, Libertà, Frihet, Libertà, Äventyr, Aventura, Aventyr, Aventura, Musicalisk, Musicale, Musicalisk, Musicale, Meccanism, Meccanismo, Meccanismo, Doft, Profumo, Doft, Profumo, Screck, Orrore, Screck, Orrore, Uppsatz, Tema, Uppsatz, Tema, Winst, Profitto, Winst, Profitto, Fungera, Funzione, Fungera, Funzione, Veckelse, Rinascita, Veckelse, Rinascita, Frihet, Libertà, Frihet, Libertà, Fni, Genio, Fni, Genio, Fni, Genio, Fni, Genio, Yrkia, Vocazione, Yrkia, Vocazione, Yrkia, Vocazione, Toast, Sete, Toast, Sete, Toast, Sete, Bon Dome, Infanzia, Bon Dome, Infanzia, Bon Dome, Infanzia, Generosità. Generosità. Technologie. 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 Fördrag. Traitato. Fördrag. Traitato. Fördrag. Traitato. Fördrag. Traitato. Fördel. Vantaggio. Fordel. Vantaggio. Fordel. Vantaggio. Economi. Economia. Economi. Economia. Economi. Economia. Brottslighet. Brottslighet. crimine brottslighet crimine brottslighet crimine genio genio yrke vocazione yrke vocazione torst sete torst sete bondum infanzia bondum infanzia generositet generosità generositet generosità technologie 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 fördrag trattato fördrag trattato fördel vantaggio fördel vantaggio vantaggio economie economia economie economia brottslighet crimine brottslighet crimine wegnar per conto wegnar per conto wegnar per conto wegnar per conto skoda danno skoda danno skoda danno skoda danno grado do skop folia do skop folia do skop folia och slår kontrasst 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 contrasto omständighet circostanza qualità Qualità Upprad Irritato Upprad Irritato Upprad Irritato Upprad Irritato Talagni Talento Talagni Talento Talagni Talento Talagni Talento Wegnar Per conto Wegnar Per conto Scada Danno Scada Danno Grado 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 Dorskap Folia Dorskap Folia Overleva Sopravvivere Overleva Sopravvivere Contrast Contrasto Contrast Contrasto Osten Um Osten Osten Lebihes Osten Kvalitet Qualità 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 Upprod Irritato Upprod Irritato Talang Talento Talang Talento Veli Selezionare Veli Selezionare Veli Selezionare Veli Selezionare Fortfarande Ancora Fortfarande Ancora Fortfarande Ancora Fortfarande Ancora Sten Piedra Sten Piedra Sten Piedra Sten Piedra Vrakt Dritto Vrakt Dritto Vrakt Dritto Vrakt Dritto Corkad Stupido Corkad Stupido Corkad Stupido Corkad Stupido Swans Coda Swans Coda Swans Coda Svans Coda Smak Gusto Smak Gusto Smak Gusto Smak Gusto Fructansvärd Terribile Fructansvärd Terribile Fructansvärd Terribile Fructansvärd Terribile Tror Pensare Tror Pensare Tror Pensare Tror Pensare Hals Gola Hals Gola Hals Gola Hals Gola Välj Selezionare Välj Selezionare Fortfarande Fortfarande Ancora Fortfarande Ancora Sten Pietra Sten Pietra Pietra Rocked Dritto Rocked Dritto Corcad Stupido Corcad Stupido Swans Coda Svans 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 Smak Gusto Smak Gusto Svans Svans Coda Smak Svans Gola Gola Hals Gola Verktyg Strumento Verktyg Strumento Verktyg Strumento Strumento Emne Argomento Emne Argomento Emne Argomento Emne Argomento Tuff Difficile Tuff Difficile Tuff Difficile Tuff Difficile, tradizionale, trafico, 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 trafico. Trafico, trafic, trafico, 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 sveng turno sveng turno semester vacanza semester vacanza semester vacanza semester vacanza volsan violento volsan violento voce Röst Voci Röst Voci Röst Voci Verktig Strumento Verktig Strumento Emna Argomento Emna Argomento Tough Difficile Tough Difficile Traditionelle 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 Traffic Trafico Traffic Trafico Resa Viaggio Resa Viaggio Sweng Turno Sweng Turno Semester Vacanza Semester Vacanza Volsan Violento Volsan Violento Röst Voce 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 Voglia Volere Voglia Volere Voglia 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 Volere Avfall Rifiuto Avfall Rifiuto Avfall Rifiuto Avfall Rifiuto Fine settimana. Voga. Pesare. Voga. Pesare. Voga. Pesare. Voga. Pesare. Winna. Vincere. Winna. Vincere. Winna. Vincere. Vistum. Saggezza. Vistum. Saggezza. Vistum. saggezza, vistum, saggezza, clug, saggio, clug, saggio, clug, saggio, clug, saggio, önskar, desiderio, fel, sbagliato, fel, sbagliato, fel, sbagliato, fel, sbagliato, stond, capace, stond, capace, stond, capace, vilja, volere, vilja, volere, avfall, rifiuto, avfall, rifiuto, helgen, fine settimana, helgen, fine settimana, voga, pesare, voga, pesare, vinna, vincere, vinna, vincere, vistum, saggezza, vistum, saggezza, clug, saggio, clug, saggio, saggio, önskar, desiderio, önskar, desiderio, fel, sbagliato, fel, sbagliato, stond, capace, stond, capace, stond, capace, ulykka, incidente, ulykka, incidente, ulykka, incidente, wark, dolore, wark, dolore, wark, dolore, wark, dolore, legtel, inserisci, legtel, inserisci, legtel, inserisci, roxen, adulto, roxen, adulto, roxen, adulto, tillåta, permettere, tillåta, permettere, tillåta, permettere, tillåta, permettere, tillåta, permettere, forfader, antenato, forfader, antenato, forfader, antenato, forfader, antenato, bellezza manzo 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 coca up bollire coca up bollire coca up bollire coca up bollire olycka incidente olycka incidente verk dolore verk dolore lägg till inserisci lägg till inserisci vuxen adulto vuxen adulto tillåta permettere tillåta permettere ambulans ambulanza ambulans ambulanza forfader forfader antenato forfader antenato skönhet bellizza skönhet bellizza nötkött manzo nötkött manzo coca up bollire coca up bollire biografi biografia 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 flaska bottiglia flasko bottiglia flaska bottiglia flaska bottiglia bollire bombeam limite bombeam limite bombeam bombeam LIMITE HANDLA OM DI HANDLA OM DI HANDLA OM DI HANDLA OM DI OVAN SOPRA OVAN SOPRA OVAN SOPRA OVAN SOPRA OLDER ETA OLDER ETA OLDER ETA OLDER ETA SEDAN FA SEDAN FA FA SEDAN FA SEDAN FA HOLE ME ESSERE D'ACCORDO HOLE ME ESSERE D'ACCORDO HOLE ME ESSERE D'ACCORDO HOLE ME HOLE Ett huvud. Avanti. Biografi. Biografia. Biografi. Biografia. Flaska. Bottiglia. Flaska. Bottiglia. Bondan. Limite. Bondan. Limite. Handla om. Di. Handla om. Di. Ovan. Sopra. Ovan. Sopra. Ålder. Eta. Ålder. Eta. Sedan. Fa. Sedan. Fa. Hålla med. Essere d'accordo. Hålla med. Essere d'accordo. Anspråkslöshet. Modestia. Anspråkslöshet. Modestia. Eta huvud. Avanti. Eta huvud. Avanti. Nastan. Quasi. Nastan. Quasi. Nastan. Quasi. Längs. Lungo. Längs. Lungo. Längs. Lungo. Redan. già redan già redan già redan già konst arte konst arte konst arte konst konst arte bad bagno bad bagno bad bagno bagno beer elemosinare beer elemosinare be elemosinare be elemosinare true credere true credere true credere true credere nedan sette nedan sette nedan sette nedan sette to räkningen kont räkningen kont räkningen kont räkningen kont blosa blosa soffio blosa soffio blosa soffio soffio nastan quasi quasi nestan quasi lengs lungo lengs lungo redan già riedan già konst arte konst arte bad bagno bad bagno be elemosinare be elemosinare true credere true credere nedan sotto nedan sotto räkningen kont cont blosa soffio blosa soffio styrelse tavola styrelse tavola styrelse tavola styrelse tavola ep оч quilvedan adorazione tilbedzie adorazione op adorazione luna prendere in prestito luna prendere in prestito luna prendere in prestito luona prendere in prestito botta parte inferiore botta parte inferiore botta parte inferiore bigga costruire bigga costruire bigga costruire bigga costruire occupato huvudstaden capitale huvudstaden capitale vård cura cura quantità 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 styrilse tavola adorazione luna prendere in prestito luna prendere in prestito botta parte inferiore botta parte inferiore bygga costruire bygga costruire uptagen occupato uptagen occupato huvudstaden capitale huvudstaden capitale vård vård cura vård cura quantitet quantità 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 max past müm�are platta Väljorenhet. Carità. Öde. Destino. Öde. Destino. Öde. Destino. Öde. Destino. Öde. Destino. Comedi. Comedia. Barriar. Barriara. Barriar. Barriara. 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 Barriär Barriera Alvar Gravità Alvar Gravità Alvar Gravità Alvar Gravità Århondrade Secolo Århondrade Secolo Århondrade Secolo Århondrade Secolo Miracol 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 Heia Po Rallegrare Heia Po Rallegrare Heia Po Rallegrare Heia Po Rallegrare Toga Masticare Toga Masticare Toga Masticare Toga Masticare Välja Scegliere Välja Scegliere Välja Scegliere Välja Scegliere Destino Destino Comedi Comedia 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 Barriere Barriera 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 Alvar Gravità Alvar Gravità Olimpia Olimpia Il desiner Barriera Navu Scegliere Miracol Miracle Miracol んと Scegliere rallegrare rallegrare masticare masticare scegliere scegliere occidentale contorist impiegato contorist stegna vicino stegna vicino stegna vicino stegna vicino mint moneta mint moneta moneta almenning komune almenning komune almenning komune almenning komune horizont orizzonte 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 gloria usta tosse usta tosse usta tosse usta tosse andà spirito andà spirito andà spirito andà spirito land nazione land nazione land nazione land nazione resta occidentale resta occidentale contorist impiegato contorist impiegato stenga vicino stenga vicino mynt moneta mynt moneta allmenning comune allmenning comune horizonte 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 ära gloria ära gloria usta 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 tosse tosse andà spirito andà spirito land nazione land nazione rekomendiera e rekomandare rekomendiera e rekomandare rekomendiera e rekomandare rekomendiera e rekomandare corso documentar documentario documentar documentario documentar documentario documentar documentario? cause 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 attitud atteggiamento attid atteggiamento attid atteggiamento Attitid Atteggiamento Kraft Vigore Kraft Vigore Kraft Vigore Kraft Vigore Falling Pericoloso Falling Pericoloso Falling Pericoloso Farlig Pericoloso Dyrkan Kulto Dyrkan Kulto Dyrkan Dyrkan Kulto Dotter Figlie Dotter Figlie Dotter Figlie Dotter Figlie Detali Detaglio Detali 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 Recomendera Recommendare Recommendare Recomendare Recomendare Curs Corso Curs Curs corso, documentar, documentario, documentar, documentario, caos, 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 attitud, atteggiamento, attitud, atteggiamento, kraft, vigore, kraft, vigore, farlig, pericoloso, farlig, pericoloso, dyrkan, culto, dyrkan, culto, dotter, figlie, dotter, figlie, dettaglio, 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 dogbook, diario, dogbook, diario, dogbook, diario, anno l'onda, diverso, anno l'onda, diverso, anno l'onda, diverso, rosa, rabbia, rosa, rabbia, rosa, rabbia, rosa, rabbia, margem, incubo, margem, incubo, margem, incubo, discutere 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 Sognare. Sleppa. Far cadere. Sleppa. Far cadere. Sleppa. Far cadere. Sleppa. Far cadere. Under. Durante. Under. Durante. Under. Durante. Durante. Anstrengning. Sforzo. Anstrengning. Sforzo. Anstrengning. Sforzo. Anstrengning. Sforzo. Elementare. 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 annorlonda diverso annorlonda diverso rasa rabbia rasa rabbia mardröm incubo mardröm incubo discutere discutere diskutera discutere dröm sognare dröm sognare släppa far cadere släppa far cadere under durante under durante anstrengning sforzo anstrengning sforzo elementert elementare elementert elementare stiga accedere stiga po accedere stiga po accedere stiga po accedere professor esempio example esempio esặmpto esempio esempio earning esercizio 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 factum rosary furia furia misslyckas fallire misslyckas fallire misslyckas fallire känd famoso känd famoso känd famoso känd famoso förmån favore förmån favore förmån favore förmån favore stiga stiga på accedere stiga på accedere exempel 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 övning esercizio övning esercizio erfarenhet esperienza erfarenhet esperienza förlänga eständere eständere factum fatto rasuri furia misslyckas fallire misslyckas fallire känd famoso känd famoso förmån favore förmån favore ärftlighet eredita ärftlighet eredita ärftlighet eredita ärftlighet eredita känna sentire känna sentire känna sentire känna sentire ökken deserto ökken deserto ökken deserto ökken deserto läkka läkka guarire läkka guarire läkka guarire guarire stammar arresto stammar arresto stammar arresto stammar arresto sk Dogs Center Stammar är من Stammar k'd b rs мет gre� Stammar stammar Co Ruth dotar de en Christ congratulare con Congratularsi con Gli essa Indovina Gli essa Indovina Gli essa Indovina Gli essa Indovina Vona Abitudine Vona Abitudine Vona Abitudine Vana Abitudine Henda Accadere Henda Accadere Henda Accadere Henda Accadere Ersklihet Eredita Ersklihet Eredita Känna Sentire Känna Sentire Ökken Deserto Ökken Deserto Läka Guarire Läka Guarire Stamma Arresto Stamma Arresto Concentrera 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 Concentrarsi Gratulera Congratularsi con Gratulera Congratularsi con Gli essa Indovina Indovina Gissa Indovina Vana Abitudine Vana Abitudine Henda Accadere Henda Accadere Hälsa Salute Hälsa Salute Hälsa Salute Hälsa Casco Helm Casco Helm Casco Hälpsom Utile Hälpsom Utile Hälpsom Utile Hälpsom Utile Doali nascondere duelli nascondere duelli nascondere duelli nascondere storia ovelle buco ovelle buco ovelle buco ovelle buco ovelle buco. Alica. Onesto. Hiedra. Onore. Hiedra. Onore. Hiedra. Onore. Hiedra. Onore. Hedra Onore Dock Però Dock Però Dock Dock Però Skynda Fritta Skynda Fritta Skynda Fritta Skynda Fritta Hälsa Salute Hälsa Salute Hjälm Kasko Hjälm Kasko Hjälpsam Utile Hjälpsam Utile Due Nascondere Due Nascondere Historia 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 Hjälm Buco Hjälm Buco Ega An nostro Hjälm Hjälm Un Hjälcto però skynda ont male tenka immaginare tenka immaginare tenka immaginare tenka immaginare wiktig importante importante wiktig importante wiktig importante infora introdurre infora introdurre infora introdurre infora introdurre uffina inventare uffina inventare uffina inventare uffina lavoro lavoro ansluta aderire ansluta nukdel nel nukel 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 nukkel LÄMNA LÄMNA UNT TÄNKA IMAGINARE VIKTIG IMPORTANTE INFORA INTRODURRE UppFINNA Inventare Uppfinna Inventare Jobb Lavoro Jobb Lavoro Ansluta sig Aderire Ansluta sig Aderire Nyckel Chiave Nyckel Chiave Leda Condurre Leda Condurre Lämna Partire Lämna Partire Vänster Sinistra Vänster Sinistra Vänster Sinistra Linje Linje Linnea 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 Lysna Lusna, Ascolta Lusna, Ascolta Ascolta Lusna, Ascolta Lesa Serratura Lesa Serratura Lesa Serratura Lesa Serratura Tappai bot Perdere Materia Importa Materia Importa Materia Importa Materia, importa, molti, pasto, molti, pasto, molti, pasto, molti, pasto, betoida, significare, betoida, significare, betoida. Significare, betoida, significare, mittem, mezzo, mittem, mezzo, mistog, sbaglio, mistog, sbaglio. Misstag, sbaglio, misstag, sbaglio. Venster, sinistra, venster, sinistra. Linea, linea, linea. Linea, lusna, ascolta, lusna, ascolta. Lesa, serratura, lesa, serratura. Tappar bot, perdere. Tappar bot, perdere. Materia, importa. Materia, importa. Molti, pasto, molti, pasto. Betoida, significare. Betoida, significare. Mittem, mezzo. Mitten, mezzo. Mistog. Sbaglio. Mistog. Sbaglio. Blanda. Mescolare. Blanda. Mescolare. Blanda. Mescolare. Behöver. Bisogno. Behöver. Bisogno. Behöver. Bisogno. Granna. Vicino di casa. Granna. Vicino di casa. Granna. Vicino di casa. Granna. Vicino di casa. Brugion. Nipote. Brugion. Nipote. Brugion. Nipote. Ignan. Nessuno. Ignan. Nessuno. Ingen. Nessuno. Ingen. Nessuno. Endast. Solo. Endast. Solo. Endast. Solo. Endast. Solo. Opinione. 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 Egen. Proprio. Egen. Proprio. Egen Proprio Egen Proprio Smerta Dolori Smerta Dolori Smerta Dolori Smerta Dolori Honoriera Panne Honoriera Panne Honoriera Panne Honoriera Panne Blanda Mescolare Blanda Mescolare Behöver Bisogno Behöver Bisogno Granna Vicino Di Casa Granna Vicino Di Casa Brugion Nipote Brugion Nipote Ingen Nessuno Ingen Nessuno Endast Solo Endast Solo Oisikt Opinione Opinione Oisikt Opinione Egen Egen Proprio Egen Proprio Smerta Dolori Smerta Dolori Han Pan Pan Perfec Perfec Perfecionare Perfec Perfecionare Perfezionare. Piano. Plonan. Piano. Vext. Pianta. Vext. Pianta. Vext. Pianta. Piacere. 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 Vext. Poesia. Vext. Poesia. Vext. Poesia. Vext. Poesia. Poel. Polo. Poel. Polo. Pool. Polo. Pool. Polo. Otegi. Gentile. Otegi. Gentile. Otegi. Gentile. Otegi. Poesia. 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 Perfect Perfezionare Perfect Perfezionare Platz Posto Platz Posto Planen Piano Planen Piano Vext Pianta Vext Pianta Neia Piacere Neia Piacere Dict Poesia Dict Poesia Pool Polo Pool Polo Artig Gentile Gentile Oteg Gentile Forurema Inquinare Forurema Inquinare Popolare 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 Vikut Cartolina Vikut Cartolina Vikut Cartolina Vikut Cartolina Heli Heli Versare Heli Versare Heli Versare Heli Versare Oeva Pratica Oeva Pratica Oeva Pratica Oeva Pubblico Vetenskap Cienza Vetenskap Cienza Vetenskap Cienza Vetenskap Cienza Lukt Odore Lukt Odore Lukt Odore Lukt Odore Tojansei Recuperare Tojansei Recuperare Tojansei Recuperare Tojansei Recuperare Comando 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 Bona Avvisare Bona Avvisare Bona Avvisare Eseguire Utfara Eseguire Utfara Eseguire Utfara Eseguire Vicort Cartolina Vicort Cartolina Heli Versare Heli Versare Öva Pratica Öva Pratica Offentlig Publico Offentlig Publico Vetenskap Scienza Vetenskap Scienza Lukt Odore Lukt Odore Odore Toglianse Recuperare Toglianse Recuperare Comando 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 Bona Avvisare Avvisare Buona Avvisare Utfara Eseguire Utfara Eseguire Betogen Superare Betogen Superare Betogen Superare Betogen Superare Ôngra Paintirsi Ôngra Paintirsi Ôngra Paintirsi Ôngra Paintirsi Predire Undvika Evitare Undvika Evitare Undvika Evitare Undvika Evitare Undvika Abolire Undvika Abolire Undvika Abolire Undvika Abolire Undvika Svelare Undvika Svelare. Overtiga, overtala. Persuadere. Succa. Cercare. Cercare. Succa. Cercare. Cercare. Utsenda. Trasmissione. Utsenda. Trasmissione. Utsenda. Trasmissione. Trasmissione. Avisa. Rifiutare. Avisa. Rifiutare. Avisa. Rifiutare. Avisa. Rifiutare. Betagen. Superare. Betagen. Superare. Ongra. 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 Evitare Avscaffa Abolire Avscaffa Abolire Avslöja Svelare Avslöja Svelare Övertyga, övertala Persuadere Söka Cercare Söka Cercare Utsenda Trasmissione Utsenda Trasmissione Avvisa Rifiutare Avvisa Rifiutare Föbise Trascurare Föbise Trascurare Föbise Trascurare Föbise Trascurare Includere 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 Pubblicazione. Slap. Pubblicazione. Slap. Pubblicazione. Bulta. Cura. Bulta. Cura. Bulta. Cura. Bulta. Cura. Dimettersi. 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 Forelega. Imporre. Forelega. Imporre. Forelega. Imporre. Cian. Nucleare. Cian. Nucleare. Strom. Stretto. Strom. Stretto. Strom. Stretto. Strom. Stretto. RASCHE VIVACE RASCHE VIVACE RASCHE VIVACE RASCHE VIVACE THERBESE TRASCURARE THERBESE TRASCURARE INCLUDERA INCLUDERE FERRARIA INFASTIDIRE FERRARIA INFASTIDIRE SLAP PUBLICAZIONE SLAP PUBLICAZIONE BUTTA CURA BUTTA CURA AUVGO DIMETTERSI AUVGO DIMETTERSI FORELEGA IMPORRE FORELEGA IMPORRE TIÈRN NUCLEARE TIÈRN NUCLEARE STROM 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 STRETTO RASCHE VIVACE RASCHE VIVACE AVITRA DISPORRE AVITRA DISPORRE AVITRA DISPORRE AVITRA DISPORRE SLUTTA SLUTA MERE SMOOTHER SLUTA MERE SMOOTHER iniziale iniziale smelta fusione smelta fusione smelta fusione smelta fusione rores movimento rores movimento rores movimento rores movimento granscop quartiere granscop quartiere granscop quartiere granscop quartiere svema över straripamento svema crossing BRIEVA proporre påminare ricordare påminare ricordare påminare ricordare påminare ricordare avitra disporre avitra disporre sluta me smettere sluta me smettere råda prevalere råda prevalere förstå initiale förstå initiale smälta fusione smälta fusione råd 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 grannskap quartiere grannskap quartiere svämma över straripamento svämma över straripamento foreslå Proporre. Foreslò. Proporre. Pomina. Ricordare. Pomina. Ricordare. Egrensa. Limitare. Egrensa. Limitare. Egrensa. Limitare. Egrensa. Limitare. Föbli. Rimanere. Föbli. Rimanere. Föbli. Rimanere. Möckred. Gamma. Möckred. Gamma. Möckred. Gamma. Autorizzazione Autorizzazione Proteggere Opteca, detectere Opteca, detectere Decorare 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 Frantida Futuro Hemstad Città Natale Hemstad Città Natale Hemstad Città Natale Hemstad Città Natale Sparca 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 Fabbli Fabbli Rimanere Mecrid Gamma Mecrid Gamma Loam Autorizzazione Loam Autorizzazione Proteggere Opteca, Detectera Individuare Decorare Frantida Futuro Frantida Futuro Hempstead Città Natale Hempstead Città Natale Sparca Calcio Sparca Calcio Massa Lotto Massa Lotto Massa Lotto Maskin Macchina Maskin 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 medicina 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 natura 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 plan aereo plan aereo plan aereo plan aereo selskopsjur animale domestico selskopsjur animale domestico selskopsjur animale domestico selskopsjur animale domestico nödwendi Necessario. Febbre. Becämpa. Slutlig. Finale. Massa. Massa. Maskin. Medicina. Natur. Natura. Plan. Aereo. Plan. Aereo. Sällskapsdjur. Animale domestico. Sällskapsdjur. Animale domestico. Nödvändi. Necessario. Nödvändi. Necessario. Feber. Febbre. Febbre. Becämpa. Combattimento. Becämpa. Combattimento. Slutlig. Finale. Slutlig. Finale. Brand. Fuoco. Brand. Fuoco. Brand. Fuoco. Brand. Fuoco. Färsk. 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 Fresco. Färsk. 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 gova regalo gova regalo gova regalo gova regalo scicclihet abilità scicclihet abilità scicclihet abilità Abilità Bramma Bruciare Bramma Bruciare Bramma Bruciare Bramma Bruciare Contanter Contanti Contanter Contanti Contanter Contanti Contanter Contanti Företag Azienda Företag Azienda Företag Företag Azienda Controllera Controllo Controllera Controllo Controllera Controllo Controllera Controllo Nervarande Presente Nervarande Presente Nervarande Presente Nervarande Presente Promettere Brand Fuoco Farsk Fresco Farsk Fresco Gova Regalo Gova Regalo Skicklighet Abilità Skicklighet Abilità Bramma Bruciare Bramma Bruciare Contanter Contanti Contanter Contanti Företag Azienda Företag Azienda Controllera Controllo Controllera Controllo Controllera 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 vero? rilassare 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 come hog ricorda come hog ricorda come hog Ricorda Come hug Ricorda Riparire Riparazione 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 Oprepa Ripetere Upprepa Ripetere Upprepa Ripetere Upprepa Ripetere Respekt Rispetto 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 Förklaring Spigazione Överlämna Risa Överlämna Risa Överlämna Risa Överlämna Risa Juvenile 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 Unormal Anormale Unormal Anormale unormal anormale unormal anormale vero? vero? copla av rilassare copla av rilassare com'ihog ricorda com'ihog ricorda reparera reparazione reparera reparazione upprepa ripetere upprepa ripetere respect rispetto respect rispetto förklaring spiegazione förklaring spiegazione överlämna resa överlämna resa juvenil giovanile juvenil giovanile unormal anormale unormal anormale annons annuncio publicitario annuncio publicitario annuncio pubblicitario? Annuncio pubblicitario? Complex. Complesso. Complex. Complesso. Complex. Complesso. Nuvarande. Attuale. Conflict. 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 Conflitto. Unico. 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 Becant. Familiare. Becant. Familiare. Slug. Skaltro. Enda. Suola. Enda. Suola. Enda. Suola. Anbud. Tenero. Anbud. Tenero. Anbud. Tenero. Anbud. Tenero. Infrading. Nativo. Infrading. Nativo. Infrading. Nativo. Annons. Annuncio pubblicitario. Annuncio pubblicitario. Complex. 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 Newvarande. Attuale. Newvarande. Attuale. Conflict. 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 Unico. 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 Un Scaltro Enda Suola Enda Suola Anbud Tenero Anbud Tenero Infodding Nativo Infodding Nativo Helig Sacro Helig Sacro Helig Sacro Helig Sacro Beslutsam Resoluto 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 Legal Reggage Leggage Reggage Legal Reggage Legal Personal formazione scolastica utbildning formazione scolastica utbildning formazione scolastica vita preda vita preda vita vita preda tillväxt crescita tillväxt crescita tillväxt crescita giustizia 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 ruolo roll ruolo medel media medel media medel media medel media warning attenzione warning attenzione warning attenzione warning attenzione helig sacro helig sacro beslutsam risoluto beslutsam risoluto razzlig legale razzlig legale utbildning formazione scolastica utbildning formazione scolastica vita preda preda tillväxt crescita tillväxt crescita rättvisa giustizia rättvisa giustizia roll ruolo roll ruolo medel media medel media warning attenzione warning attenzione temperatura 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 nozione e grep nozione e grep nozione e grep nozione problem problema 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 focus messa a fuoco focus messa a fuoco focus messa a fuoco lege modalità lege modalità lege modalità lege modalità becostnad spesi becostnad spesi becostnad spesi beruende dipendenza beruende dipendenza beruende dipendenza beruende dipendenza effetto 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 Contatto Temperatura Begrep Nozione Begrep Nozione Problem Problema Problema Focus Messa a fuoco Focus Messa a fuoco Lege Modalità Lege Modalità Becostnad Spesi Becostnad Spesi Beroende Dipendenza Beroende Dipendenza Effekt Effetto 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 Omfattning Scabo Omfattning Scabo Scopo Contacta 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 Contacto Ti Velleno Vornab Soggezione Vornab Soggezione Vornab Soggezione Controversia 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 Regiering Governo Regiering Governo Regiering Governo Regiering Governo Fast Solido Fast Solido Fast Solido Fast Solido Reggio Rego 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 salt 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 sane spara salvare spara salvare spara salvare spara salvare jara punto jara punto jara punto jara punto förgifta veleno förgifta veleno vornab soggezione vornab soggezione controvers controversia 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 regering governo regering governo fast solido fast solido regel regola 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 säker sicuro säker sicuro salt sale salt salt sale spara salvare spara salvare jara punto jara punto segreto hemlighet segreto hemlighet segreto hemlighet hemlighet segreto meaning condanna frase mening condanna frase mening condanna frase flera parecchi flera parecchi flera parecchi flera parecchi dellame se condividere de la mi se condividere delame se condividere glans splendere glans splendere glans Splendere Glans Splendere Enkel Semplice Enkel Semplice Enkel Enkel Semplice Efterson Da Efterson Da Efterson Da Efterson Da Røk Fumo Røk Fumo Røk Fumo Røk Fumo Løsa Resolvere Løsa Resolvere Løsa Resolvere Løsa Resolvere Snart Presto Snart Presto Snart Presto Snart Presto Hemmelighet Hemmelighet Segreto Segreto Mening Condemning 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 Frase Mening Condemning Glans Glans Splendere Glans Splendere Enkel Semmel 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 Efterson Da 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 Røk Fumo Røk Fumo Løsa Røk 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 Snart Presto Snart Presto Om Dolorante Om Dolorante Om Dolorante Om Dolorante Ljud Suono Ljud Suono Ljud Suono Ljud Suono Tola Parlare Tola Parlare Tola Parlare Tola Parlare Särskild Speciale Särskild Speciale Speciale Särskild Speciale Spendere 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 Frankobullo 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 Överraskning Sorpresa Överraskning Sorpresa Överraskning Sorpresa Spendere Spendere Kanaba Paura. Scremsel. Paura. Scremsel. Paura. Om. Dolorante. Om. Dolorante. Ljud. Suono. Ljud. Suono. Tola. Parlare. Tola. Parlare. Särskild. Speciale. Stava. Sillabare. Stava. Sillabare. Spendiera. Trascorrere. Spendiera. Trascorrere. Stempel. Francobollo. Stempel. Francobollo. Överraskning. Sorpresa. Överraskning. Sorpresa. Trött. Stanko. Trött. Stanko. Scremsel. Paura. Scremsel. Paura. Intelligenza. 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 Intelligenza B. Arbeta Processi B. Arbeta Processi B. Arbeta Processi B. Arbeta Processi Fusca noppa Grattacielo Fusca noppa Grattacielo Fusca noppa Grattacielo Fusca noppa Grattacielo Semester Vacanza Semester Vacanza Semester Vacanza Semester Vacanza Högt A voce alta Högt A voce alta Högt A voce alta Högt A voce alta Ofta Spesso Ofta Spesso Ofta Spesso Ofta Spesso Evig Evig Eterno Evig Eterno Evig Eterno Evig Eterno A distanza A distanza A distanza A distanza A distanza qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta medlam membro Medlem, membro, intelligenza, intelligenza, bi-arbeta, processi, bi-arbeta, processi. Ski ska nappa. Grattacielo. Semester. Vacanza. Semester. Vacanza. Högt. A voce alta. Högt. A voce alta. Ofta. Spesso. Ofta. Spesso. Evig. Eterno. Evig. Eterno. Avlegsan. A distanza. Avlegsan. A distanza. Eblond. Qualche volta. Eblond. Qualche volta. Medlem. Membro. Medlem. Membro. Olig. Annuale. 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 Ursprung. Origine. Ursprung. Origine. Orte. Decennio. Orte. Decennio. Orte. Decennio. Orte. Decennio. Bakteria. Germi. Bacteria. Germi. Bakteria. Germi. Söder Sudde Söder Sudde Söder Sudde Söder Sudde Dottid Passato Dottid Passato Dottid Passato Dottid Passato Diorbar Prezioso Diorbar Prezioso Diorbar Prezioso Diorbar Prezioso Salvia Saggio Salvia Saggio Salvia Saggio Salvia Saggio Prosa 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 Aritmétisk Aritmétika Aritmétisk Aritmétika Aritmétisk Aritmétika Aritmétisk Aritmétika Årlig Annual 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 Ursprung Origine Ursprung Origine Decenni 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 Bacteria Germi Bacteria Germi Söder Söder Sud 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 Dottid Passato Dottid Passato Dyr Dyrk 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 saggio prosa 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 aritmetisk aritmetica aritmetisk aritmetica amiral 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 rad riga rad riga rad riga riga lärorik istruttivo lärorik istruttivo lärorik istruttivo lärorik istruttivo poverka influenzare poverka influenzare poverka influenzare poverka influenzare Ektanskap Matrimonio Ektanskap Matrimonio Ektanskap Matrimonio Ektanskap Matrimonio Juvel Joyello Juvel Joyello Juvel Joyello Juvel gioiello rifugio biologo biologo deltai assistere deltai assistere enhellig unanime enhellig unanime enhellig unanime enhellig unanime amiral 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 rad riga rad riga lero ric istruttivo poverka influenzare poverka influenzare ektanskap matrimonio ektanskap matrimonio juvel gioiello juvel gioiello tilflykt rifugio tilflykt rifugio biolog biologo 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 deltai assistere deltai assistere enhellig unanime enhellig unanime anstande decente anstande decente anstande decente anstande decente narin nutrizione narin nutrizione narin nutrizione narin nutrizione yarv grassetto yarv grassetto yarv grassetto yarv grassetto pari santida contemporaneo santida contemporaneo marin marina militare marin marina militare marin marina militare historiker storico historiker storico storiker storico storiker Creatura Varelse Creatura Varelse Creatura Clout Globo Clout Globo Clout Globo Clout Globo Ficcion Finzione Ficcun Finzione Ficcun Finzione Ficcun Finzione Anstande Decente Anstande Decente Naring Nutrizione Naring Nutrizione Yerv Grassetto Yerv Grassetto Jemlickar Pari Jemlickar Pari Santida Contemporaneo Santida Contemporaneo Marine Marina Marina Militare Marin Marina Militare Historiker Storico Historiker Storico Varelse Creatura Varelse Creatura Clout Globo Clout Globo Globo Ficcion Finzione Ficcion Finzione Mandlick Mandlick Maschio Mandlick Maschio Mandlick Maschio Mandlick Laboratorium Laboratorio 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 Uberunde. Indipendenza. Rang. Rango. Fortuna. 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 Spezzatura. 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 Fondo. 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 Revisione. Revisione. Manlig. Maschio. Manlig. Maschio. Laboratorio. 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 Ärlighet. Onestà. Ärlighet. Onestà. Oberoende. Indipendenza. Indipendenza. Oberoende. Indipendenza. Rang. Rango. Rango. Förmögenhet. Förmögenhet. Fortuna. Förmögenhet. Fortuna. Sopor. Spezzatura. Sopor. Spezzatura. Fond. Fondo. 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 Hjälpa. Aiuto. Hjälpa. Aiuto. Recension. Revisione. Recension. Revisione. Takt. Ritmo. Takt. Ritmo. Takt. Ritmo. Progetto. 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 Complot. Tracciare. Complot. Tracciare. Complot. tracciare reliquia reliquia misterio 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 mistero fede palcoscenico fede palcoscenico fede palcoscenico palcoscenico mito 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 Mysterion, mistero, skede, palcoscenico, skede, palcoscenico, mito, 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 utsede, seme, utsede. Fidanzamento, insecto, knapp, pulsante, knapp, pulsante, knapp, pulsante. Knapp, pulsante, calendar, calendario. Calendario, calendar, calendar. Calendario, calendar. Calendario, campagna, campagna. Campagna, campagna. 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 Campione. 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 Mastare. Campione. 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 Bacchette. Steda. Pulire. Steda. Pulire. Steda. Pulire. Steda. Pulire. Trenare. Allenatore. Trenare. Allenatore. Trenare. Allenatore. Trenare. Allenatore. Compass. Bussola. Compass. Bussola. Compass. Bussola. Compass. bussola tèvling concorso tèvling concorso tèvling concorso tèvling concorso fuccetta continua fuccetta continua fuccetta continua fortsetta continua knapp pulsante knapp pulsante calendar calendario calendar calendario campagna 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 campione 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 matpinne bacchette matpinne bacchette steda pulire steda pulire tränare allenatore tränare allenatore compass bussola compass bussola tèvling tèvling concorso tèvling concorso fortsetta continua fortsetta continua sfori sfori difficoltà sfori difficoltà sfori difficoltà difficoltà connessc elettronico ferventa aspettarsi ferventa aspettarsi ferventa aspettarsi ferventa aspettarsi la alimentazione sfori fach alimentazione fach alimentazione fach in fach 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 Volo. Flieg. Volo. Frisa. Congelare. Frisa. Congelare. Frisa. Congelare. Congelare. Venskap. Amicizia. Venskap. Amicizia. Venskap. Amicizia. Venskap. Amicizia. Möbel. Mobilia. Möbel. Mobilia. Möbel. Mobilia. Mobilia. Få. Guadagno. Guadagno. Få. Guadagno. Få. Guadagno. Gallerie. Galleria. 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 Difficoltà Elektronisch Elektronico Elektronisch Elektronico Förventa Aspettarsi Förventa Aspettarsi Utfodra Alimentazione Utfodra Alimentazione Flyg Volo Flyg Volo Frysa Congelare Frysa Congelare Vänskap Amicizia Vänskap Amicizia Möbel Mobilia Möbel Mobilia Fu Guadagno Fu Guadagno Galleria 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 Sammla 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 Raccogliere Sammla Raccogliere Sammla Raccogliere Vakt Guardia Vakt Guardia Vakt Guardia Vakt Guardia Halv Al Halv Halv Metà Halv Halv Meta Halv in generale inbjudan invitare inbjudan invitare inbjudan invitare invitare articolo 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 gladia gioia gladia gioia gladia gioia gladia gioia un ragazzo un ragazzo un ragazzo un ragazzo rica regno rica regno rica regno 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 kunskop conoscenza kunskop conoscenza kunskop conoscenza kunskop conoscenza sammla raccogliere raccogliere sammla raccogliere wakt guardia wakt guardia halv metà halv metà i allmänhet in generale i allmänhet in generale inbjudan invitare artickel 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 articolo glädje gioia glädje gioia unge ragazzo unge ragazzo rica regno rica regno kunskop conoscenza kunskop conoscenza landa terra landa terra landa terra skräp rifiuti skräp rifiuti skräp rifiuti skräp rifiuti ser ut som assomiglia ser ut som assomiglia ser ut som assomiglia ser ut som assomiglia vara bra för essere buono per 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 tidskrift Tidscript Ampera Gestire Ampera Gestire Ampera Gestire Ampera Gestire Sposare Shirt Carne Shirt Carne Shirt Carne Shirt Carne Mina Memoria Mina Memoria Mina Mikroscop Microscopio Microscopio Mikroscopio Microscopio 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 ct Mika Landa Terra Landa Terra Scrap Rifiuti Scrap Rifiuti Ser ut som Assomiglia a Ser ut som Assomiglia a Vara bra för Essere buono per Vara bra för Essere buono per Tidskrift Revista Tidskrift Revista Hantera Gestire Hantera Gestire Gifta sig Sposare Gifta sig Sposare Kött Carne Kött Carne Mine Memoria Mine Memoria Microscope Microscopio Microscope Microscopio Minnat Mezzonotte Minnot Mezzonotte Minnot Mezzonotte Minnot Mezzonotte Saison Stagione Saison Stagione Saison Stagione Cunt Bordo Cunt Bordo Cunt Bordo Cunt Bordo Stadion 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 Stadio Universität Università Uptron Missione normale normale Attività Attività Passera Passaggio Mezzanotte Mezzanotte Saison Stagione Saison Stagione Cant Bordo Cant Stadion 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 Università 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 Sinna Sinna Mente Sinna Mente Uptron Missione Uptron Missione Vano Normale Vanligt Normale Aktivitet Attività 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 Passera Passaggio Passerà Passaggio Passaggierare Passeggeri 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 Mönster Modello Mönster Modello Mönster Modello Mönster Modello Fred Pace Fred Pace Fred Pace Fred Pace Procent Percento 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 Foto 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 esca ELEGANZA Eleganza Plast Plastica Plast Plastica Plast Plastica Fa la Trappola Fala Fala Trappola Fala Trappola Meleg Possibile Meleg Possibile Meleg Possibile Meleg Possibile Passaggierare Passeggeri Passaggierare Passeggeri Mönster Modello Mönster Modello Fred Pace Fred Pace Procent Percento Procent Percento Foto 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 Beta Esca Beta Esca Eleganza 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 Plast Plastica Plast Plastica Fala Trappola Fala Trappola Möjlig Possibile Möjlig Possibile Polver Polvere Polver Polvere Polver Polvere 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 Bram. Lode. Forbereda. Preparare. Forbereda. Preparare. Forbereda. Preparare. Forbereda. Preparare. Topo. Indossare. Topo. Indossare. Topo. Indossare. Mutò. Ricevere. Mutò. Ricevere. Mutò. Ricevere. Mottò. Ricevere. Spela in. Disco. Spela in. Disco. Spela in. Disco. Disco. Lämna tillbaka. Ritorno. Lämna tillbaka. Ritorno. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Ritorno. Romantik. Romantica Oförskämd Maleducato Oförskämd Maleducato Oförskämd Maleducato Rusa Corsa Rusa Corsa Rusa Corsa Rusa Corsa Pulver Pulvere Pulver Polvere Bröm Lode Bröm Lode Forbereda Preparare Forbereda Preparare Ta på Indossare Ta på Indossare Muta Ricevere Motta Ricevere Spela in Disco Spela in Disco Lämna tillbaka Ritorno Lämna tillbaka Ritorno Romantik Romanza Romantik Romanza Oförskämd Maleducato Oförskämd Maleducato Rusa Corsa Rusa Corsa Vetenskaplig Scientifico Vetenskaplig Scientifico Vetenskaplig Scientifico Vetenskaplig Scientifico Ge upp Abandonare Ge upp Abandonare Ge upp Abandonare Ge upp abbandonare taxam grato taxam grato taxam grato taxam grato vexthus serra vexthus serra vexthus serra vexthus serra fabel fabola fabel fabola fabel fabola fabel fabola sömnig assonnato sömnig assonnato sömnig assonnato sömnig assonnato fort velocità fort velocità fort velocità fort velocità krudad crupid speziato curt speziato cruschiato crudad speziato crudad speziato Summario Steg Passo Steg Passo Steg Passo Steg Passo Vetenskaplig Scientifico Vetenskaplig Scientifico Ge upp Abandonare Ge upp Abandonare Tacksam Grato Tacksam Grato Växthus Serra Växthus Serra Fadel Favola Fadel Favola Sömnig Assonnato Sömnig Assonnato Fart Velocità Fart Velocità Krydad Speziato Krydad Speziato Sammanfattning Summario Sammanfattning Summario Steg Passo Steg Passo Sugror Canuccia Sugror Canuccia Sugror Canuccia Sugror Canuccia Maximal Maximo Maximal Massimo Maximal Maximal Massimo Curva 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 Stulecca Allungare Stulecca Allungare Stulecca Allungare Stulecca Allungare Stil Stile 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 Riuscito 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 Beretta en lögn Dire una bugia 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 Bigliett Biglietto Bigliett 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 Soc Sospiro Soc Sospiro Soc Sospiro Soc Sospiro Motiv Motivo Motiv Motivo Motivo Motiv Motivo sugror cannuccia sugror cannuccia maximal massimo maximal massimo curva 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 stulecca allungare stulecca allungare stil stile stile framgångsrik riuscito framgångsrik riuscito beretta en lögn dire una bugia beretta en lögn dire una bugia bigliett biglietto bigliett biglietto suck sospiro suck sospiro motiv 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 bedrift impreza bedrift impreza bedrift impreza bukna svegliare bukna svegliare bukna svegliare brerlop nozzi brerlop nozzi brerlop nozzi brerlop nozzi bronzo lager strato lager strato lager strato lager strato fo bestia bestia attivo attivo säkert di sicuro attacco attacco svelta morire di fame svelta morire di fame bedrift impresa bedrift impresa wakna svegliare brerlop brerlop bestia få bestia attiva attivo säkert di sicuro di sicuro di sicuro attacco attacco svelta svelta morire di fame svelta morire di fame simboleciare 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 Ruga Pres Capo Vonda Agonia Wonda Agonia Agonia Wonda Agonia Nysiknhet Curiosita Nysiknhet Curiosita Nysiknhet Curiosita Nysiknhet curiosità intresiera interesse intresiera interesse intresiera interesse intresiera interesse jackel diavolo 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 jackel diavolo barbaro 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 besciara raccolto besciara raccolto besciara raccolto besciara raccolto simbolesiera simboleggiare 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 mole bersaglio mole bersaglio scrinkla ruga scrinkla ruga chef capo chef capo vonda agonia vonda agonia nyfikenhet curiosità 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 intressera intresse intressera intresse jackel diavolo jackel diavolo barbar barbaro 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 besciara raccolto besciara raccolto tortu perdonare perdonare per lotto perdonare per lotta perdonare Frantreda. Emergere. Frantreda. Emergere. Caricatura. Caricatura. Magia. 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 Svärd. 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 Spada. Vapen. Arma. Vapen. Arma. Vapen. Arma. Vapen. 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 Greger. Così. Greger. Così. Greger. Così. Greger. Così. Perlotta. Perdonare. Perlotta. Perdonare. Framträda. Emergere. Framträda. Emergere. Caricatur. Caricatura. Caricatur. Caricatura. Magi. Magia. Magi. Magia. Svärd. Spada. Svärd. Spada. Vapen. Arma. Vapen. Arma. Fordon. Vehicolo. Fordon. Vehicolo. Bomba. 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 Välbefinnande. Välbefinnande. Benessere. Välbefinnande. Benessere. Greger. Così. Greger. Così. Schema. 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 Menged. Moltitudine. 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 Gierhet. Avidità. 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 Trots. Sfida. Trots. Sfida. Trots. Sfida. Trots. Sfida. Hud. Pelle. Hud. Pelle. Hud. Pelle. Hud. Pelle. Velsigna. Benedire. Velsigna. Benedire. Velsigna. Benedire. Utbita. Scambio. Utbita. Scambio. Utbita. Scambio. Scambio. Forona. Unificare. Forona. Unificare. Forona. Unificare. Utforsca. Esplorare. Utforsca. Esplorare. Utforsca. Esplorare. Utforsca. Esplorare. Vistas. Risiedere. Visitas. Risiedere. Visitas. Risiedere. Frima. Schema. Frima. Schema. Mängd. Moltitudine. Mängd. Moltitudine. Girhet. Avidità. Girhet. Avidità. Trots. Sfida. Trots. Sfida. Hud. Pelle. Hud. Pelle. Velsigna. Benedire. Velsigna. Benedire. Utbyta. Scambio. Utbyta. Scambio. Forona. Unificare. Forona. Unificare. Utforsca. Esplorare. Utforsca. Esplorare. Vistas. Risiedere. Vistas. Risiedere. Buka. Buka. Riserva. Buka. Riserva. Buka. Riserva. Scorpa. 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 Uppora. cessare trasmettere trasmettere bakgrund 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 överlevnad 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 hyra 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 Transpottere Sfondo Supervivenza Hyra Affitto Hyra Affitto Complet Completare Completare Scriva ut Stampare Scriva ut Stampare Creativo Creativo Affiche Manifesto Affiche Manifesto Culturale Fora Pericolo Fora Pericolo Fora Pericolo Fora Pericolo Scocca Scuotere Scocca Scuotere Scocca Scuotere Scocca Scuotere Fora Fora Distruggere Fora Distruggere Fora Distruggere Fora Distruggere Documento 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 Scana Guadagnare Scana Guadagnare Scana guadagnare scena guadagnare economisch economico economisch economico economisch economisch economico elettricität elettricità elettricität Elettricità BLECNA Dissolvenza BLECNA Dissolvenza BLECNA Dissolvenza AFFISH MANIFESTO AFFISH MANIFESTO CULTUREL CULTURALE CULTUREL CULTURALE FORA PERICOLO FORA PERICOLO SCACA SCUOTERE SCACA SCUOTERE FORSTÅRA DISTRUGGERE FORSTÅRA DISTRUGGERE DOCUMENTERA DOCUMENTO DOCUMENTERA DOCUMENTO TjäNA GUADAGNARE ECONOMISCH ECONOMICO ECONOMISCH ECONOMICO ECONOMICO ELECTRICITÊT ELECTRICITÀ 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 BLÉCNA DISSOLVENZA BLÉCNA DISSOLVENZA ELT EROE ELT EROE ELT EROE ELT EROE INPUTERA IMPORTARE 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 INSISTERA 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 LÄNGD LUNGETZA LÄNGD LUNGETZA Längd Lunghezza Längd Lunghezza Nu för tiden Al giorno d'oggi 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 Hug Afferrare Hug Afferrare Hug Afferrare Hug Afferrare In se Rendersi conto In se Rendersi conto In se Rendersi conto In se Rendersi conto Schön genere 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 risultato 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 RICERCA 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 LIELTA EROE LIELTA HEROE IMPORTERA IMPORTARE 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 INSISTERA INSISTERE INSISTERA INSISTERE LÄNGD LUNGHETZA LÄNGD LUNGHETZA Nu för tiden Al giorno d'oggi Nu för tiden Al giorno d'oggi HUG AFFERRARE HUG AFFERRARE INSE RENDERSI CONTO INSE RENDERSI CONTO KÖN GENERE KÖN GENERE RESULTATO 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 SÖK RICERCA SÖK RICERCA LÄNGD